Buongiorno, benvenuti a Sveglia Trieste. Quest'oggi avremo ospiti in collegamento per la campagna elettorale in vista delle europee, il sindaco di Monfalcone Anna Maria Cisint, candidata appunto alle europee per la Lega, e poi Lucrezia Kermaz per Autonomia Popolare. Quindi se vorrete dialogare con le nostre ospiti, quest'oggi entrambe donne, oppure fare le vostre segnalazioni come fate sempre, potete chiamarci in diretta oppure scriverci una mail. Andiamo subito a vedere le previsioni del tempo, poi cominceremo con la nostra rassegna stampa del mattino. Allora, vediamo la situazione generale sul sito dell'Osmer ARPA regionale. L'afflusso di aria più fresca in quota determinerà per oggi maggiore instabilità da giovedì, dopo una relativa pausa. Depressioni atlantiche riporteranno marcata instabilità per fine mese. Andiamo avanti e vediamo allora un piccolo disguido tecnico, era annullato completamente il monitor, ecco è ritornato. Allora, martedì 28 maggio, cielo in prevalenza nuvoloso con rovesci e temporali sparsi, più probabili nel pomeriggio e sui monti. Sulla costa maggiori schiarite, ma anche qui sarà possibile dal pomeriggio qualche rovescio o temporale. In serata inizierà a soffiare bora moderata sulla costa, mentre mercoledì 29 maggio, domani, cielo poco nuvoloso su pianura e costa, variabile con probabili rovesci sparsi nel pomeriggio sui monti. Sulla costa bora in attenuazione in mattinata. Ancora giovedì 30 maggio, cielo prevalentemente nuvoloso con rovesci e temporali sparsi, piogge abbondanti sui monti, da deboli a moderate su pianura e costa. Queste le previsioni del meteo per quanto riguarda l'Osmer ARPA della nostra regione, del Friuli Venezia Giulia. Allora andiamo ora a vedere invece le prime pagine dei quotidiani che sono in edicola oggi, a cominciare dal Piccolo, il Piccolo nell'edizione di Trieste. Stop nelle città agli autovelox, questo è l'approfondimento principale. Dal 12 giugno in vigore il decreto, tutte le novità. I limiti nelle zone 30 all'ora e dovranno essere sempre segnalati. Trieste toglie dalle strade quelli non omologati. C'è un aggiornamento sul caso Resinovic, altre analisi all'ex OPP, c'erano 5 gradi in meno per quanto riguarda le cronache. Riaccesi all'Istituto di Medicina Legale dell'Università di Milano i riflettori sul caso di Liliana Resinovic. Alla Procura di Trieste servono indicazioni sulla tecnica all'avanguardia che potrebbe definire con maggiore certezza la data della morte della donna. Ancora zecca più aggressiva scoperta in Carso, la causa è il caldo. E ancora un caso di dengue in via del Ronco, via alla disinfestazione, ne abbiamo parlato nell'edizione di ieri. Poi qui vediamo una bella immagine allo Stadio Rocco, prende forma il palco per Ultimo, venduti oltre 21.000 biglietti in 400, al lavoro sulla struttura da 50 metri per il concerto del 2 giugno e vediamo davvero una realizzazione imponente. Vediamo ancora la politica nazionale. Meloni ipotizza un'alleanza diversa in Unione Europea, Macron frena verso le europee. Il Mondo condanna il raid di Israele, poi ancora il Papa dice basta ai gay nei seminari. E ancora supercalcoli, l'ICTP lancia il team globale. Vediamo ancora sempre sulla prima pagina del Piccolo il Consiglio di Stato, concessioni balneari, Fratelli d'Italia critica i magistrati e poi qui vediamo una foto di Amedeo Nazzari, l'importanza di un nome in un libro che racconta la storia dell'attore. Poi vediamo ancora sempre nelle prima pagina del Piccolo, ma nell'edizione di Gorizia Monfalcone c'è questa classifica città per giovani, Gorizia in vetta, il rapporto del Sole 24 Ore sulla qualità della vita per fasce d'età, condizione degli anziani, Bisontino e Trieste fuori dalla top 10, il Friuli Venezia Giulia, una regione per bambini e giovani e lo scenario per certi versi sorprendente che emerge dall'indagine sulla qualità della vita per generazioni, i cui risultati sono stati pubblicati sul Sole 24 Ore.
trentenni stupiti, ma come, qui non c'è svago, è un po' la risposta insomma dei giovani goriziani. 3 giorni di festa per il porticciolo del futuro, qui invece siamo a Monfalcone, gli eventi del weekend a Monfalcone, ne parleremo con il sindaco più tardi. Poi ancora a Grado Corpus Domini e Feste della Repubblica, un 2 giugno da record, già si prefigura appunto questa data importante nel calendario. E poi invece a Gorizia in Consiglio Comunale una mini manovra del valore di 2,4 milioni. Andiamo a vedere altri quotidiani che sono in edicola quest'oggi, a cominciare dal Corriere della Sera. Ecco qui allora le notizie nazionali ed internazionali in primo piano, un po' su tutti i quotidiani. Allora Rafah, orrore e condanna, Israele colpisce civili, 45 morti, il mondo si indigna, Netanyahu, tragico errore, Borrell, basta raid, critiche dalla Casa Bianca, Crosetto, così si semina odio, aiuti a Kiev, no di Orban, strage a Rafah, almeno 45 morti nel campo profughi dopo un raid israeliano, tra le vittime anche bambini e donne, l'indignazione del mondo, l'alto commissario europeo Josep Borrell invoca basta raid, arrivano critiche anche dalla Casa Bianca, polemiche dopo la dichiarazione del ministro della difesa Guido Crosetto, così si semina odio. Poi la precisazione, equivoci sulle mie parole, Israele si difende, un tragico errore, dice il premier Benjamin Netanyahu, e promette di indagare su quanto accaduto a Rafah. Il caso Don Ciotti, la voce clonata con l'intelligenza artificiale per truffare gli ammalati. Alla fine non ci sarà chiesto se siamo stati credenti ma credibili. Da anni Don Ciotti cita quella bellissima frase di Rosario Livatino e può farlo perché lui stesso contro le mafie è credibile. Per questo la fake che gli è stata cucita addosso, la sua faccia, la sua voce, da imbonitori farmaceutici è proprio infame, racconta Gian Antonio Stella sul Corriere della Sera. Un anno dopo, prima deposizione al processo, in aula la madre della vittima, Impagnatiello, il racconto shock dell'omicidio di Giulia incinta. Ho ucciso Giulia Tramontano, il numero delle coltellate l'ho scoperto in TV, ha confessato, confessione shock in aula di Impagnatiello, che ha parlato per la prima volta: ho costruito un infinito castello di bugie, il veleno era per farla abortire. Politica, alleanze europee, premierato, Meloni all'attacco. E poi a Genova Spinelli Junior e il verbale sui fondi disse leciti. Anche qui c'è il Papa senza filtro, poi vediamo anche su altri quotidiani, vediamo sulla Repubblica, armi antirussia, NATO divisa, questo invece è il primo titolo di Repubblica, aiuti militari a Kiev, Stoltenberg, ogni governo è libero di dare l'ok a colpire Mosca con le sue armi, l'Italia si smarca, no della Germania, Macron in arrivo istruttori militari francesi, intervista al ministro degli esteri polacco, pronti all'invio di nostre truppe, Unione Europea, piano di Meloni per Tajani alla Commissione, gelo di Parigi e Berlino, poi ancora missile su Rafah, 45 morti, Netanyahu un tragico incidente, e durante un'udienza con i vescovi a porte chiuse la gaffe omofoba del Papa sui preti gay. Andremo a sentire, a vedere anche questo. Piazza della Loggia, il valore del dissenso, altre storie, il racconto shock di Impagnatiello, così colpì Giulia. Il Sole 24 Ore, allora vediamo strage tra i profughi palestinesi di Rafah, almeno 45 vittime, e poi la difesa di Netanyahu, un tragico incidente, gli USA e l'Unione Europea, un orrore. Industria 5.0, investimenti fermi, ordini congelati, e poi per il Festival dell'Economia successo da 40.000 presenze. Poi vediamo ancora La Stampa, queste parole forti del Papa: frociaggine in seminario, bufera sul Papa, lo scivolone in un incontro a porte chiuse con i vescovi italiani. Nella Chiesa ci sono già troppi omosessuali, nella Chiesa c'è troppa frociaggine, durissima e sorprendente
urgente la stoccata di Papa Francesco contro la presenza di persone omosessuali nei seminari, offensiva e denigratoria secondo le associazioni LGBTQ+, è avvenuta nell'incontro a porte chiuse con gli oltre 200 vescovi italiani lunedì 20 maggio all'Assemblea Generale della CEI. Poi ancora PNRR, rottura comuni-governo, inchiesta Toti a Genova, interrogato Signorini, andavo al casinò e bevevo champagne ma non sono corrotto. E poi anche qui la storia terribile di Giulia, l'ho uccisa così, il racconto di Impagnatiello, prima il veleno, poi le coltellate, il feroce edonismo dei carnefici e il commento di Nicoletta Verna. Il Fatto Quotidiano, 45 profughi e un egiziano uccisi in una notte, Bibi un errore, le 70esime scuse in 7 mesi, registra il Fatto Quotidiano, polemiche sulla Corte Suprema. Anche qui missili antirussi italiani a Kiev, 5 Stelle, Crosetto chiarisca. Poi ancora alle urne col morto, votate Berlusconi, manuale forzista, scrivete B, una candidata e un candidato, preferenza nulla per acchiappare voti fra i più nostalgici, Forza Italia spinge i suoi a indicare il defunto Berlusconi, la scheda rimane valida perché il nome è nel simbolo. Il Giornale, andiamo a vedere il caso gay, il Papa irrita i ben pensanti, lo sfogo a porte chiuse di Francesco sull'omosessualità nella Chiesa. E poi ancora Israele, Crosetto si smarca dopo le vittime civili a Gaza. Il ministro della difesa accusa Tel Aviv di seminare odio, poi precisa nessuna condanna. A Rafah morto un egiziano, sale la tensione. Toti, i PM ammettono finanziamenti leciti. E poi la stretta sugli autovelox, addio alle multe selvagge, decreto Salvini in Gazzetta Ufficiale. Anche sul Libero viene ripresa la frase del Papa, così parlò il Papa, troppa frociaggine, Francesco dialoga a porte chiuse con 200 vescovi e qualcuno lo tradisce, se fosse in vigore la legge Zan adesso toccherebbe indagare pure lui, sberla al politicamente corretto. E poi ancora parla Bardella, braccio destro di Le Pen, e ora le destre europee possono cambiare l'Unione Europea. Poi i finanziamenti erano leciti, cade la prima bufala su Toti, De Micheli del PD, la diga a Genova si deve fare. Ancora il Domani, sul premierato e caos nel governo, Meloni teme il voto e torna populista, tensione anche negli altri partiti, lo spread tra PD e 5 Stelle alle urne condizionerà l'alleanza. Dopo il menefrego sul referendum, possibili riflessi sull'autonomia e sul lavoro della ministra Casellati. Intanto la Presidente prova a invertire il trend dei sondaggi con una campagna elettorale iperpopulista. Strage di Rafah, la condanna di ONU e Unione Europea, l'esercito israeliano ha ucciso 45 sfollati, tra cui molti bambini. Netanyahu, tragico errore. Vediamo anche la destra e Piazza della Loggia, i terroristi neri e il dibattito che manca, l'approfondimento di Marco da Milano. Sempre sul Domani. Allora, torniamo a leggere il Piccolo, andiamo nell'edizione ancora una volta di Trieste, nelle pagine interne del giornale, del quotidiano, che appunto è in edicola oggi, al di là di quelli che sono gli approfondimenti di carattere nazionale e internazionale, siamo alla pagina di Trieste, eccola qui. Allora, Stadio Rocco pronto per i concerti, attesi in 40.000 su tribune e prato, montato un palco da 50 metri di larghezza per il doppio spettacolo, prima con Ultimo e poi Pezzali invece qualche giorno dopo. Subito i fan sotto l'hotel, tra autografi e selfie, domani le prime prove, il sopralluogo del cantante a Valmaura. Come avvenne per i Maneskin la scorsa estate, anche Ultimo in attesa del concerto di domenica prossima alloggia all'Hotel Savoia. Non ne ha fatto un segreto, visto che è arrivato nella sua stanza ai piani alti dell'albergo si è scattato un selfie
selfie con alle spalle la stazione marittima. Per questi ragazzi servono sostegno e relazioni. La proposta di Maria Luisa Paglia, segretaria del PD di Trieste, secondo cui i minori stranieri soffrono maggiormente il disagio per la mancanza di supporto familiare, i tagli e l'eliminazione dei fondi per la mediazione culturale, strumenti indispensabili per migliorare la comunicazione e il benessere della comunità scolastica, hanno aggravato la situazione. Qui vediamo graffiti, immondizia, l'androna abbandonata tra vandali e degrado in via dell'Istria davanti ai salesiani, l'intero piano di una palazzina del Latere, ostaggio delle bande, i residenti via vai continuo, si spaccia, si lanciano petardi. Qui vediamo una situazione davvero di degrado in un'area della città già messa sotto la lente anche dalla parte delle forze dell'ordine. E anche qui che si radunano i gruppi sotto esame dopo le recenti aggressioni agli studenti della scuola Bergamas, bottiglie e mozziconi di sigarette, avanzi di cibo e scritte ovunque, la sporcizia è diffusa all'interno i vetri rotti delle finestre. L'area è situata nella zona di San Giacomo, ripetute angherie da quelle 5 grandi finestre. Le proteste dei residenti vengono riportate quest'oggi sul Piccolo. Saltiamo a pie pari le pagine dedicate agli annunci e vediamo ancora la presidente della comunità di San Martino al Campo, Elena Clon. Sono ragazzi che provengono da contesti difficili, servono risorse, dice, non criminalizzare, dobbiamo intercettarli con linguaggi diversi. Ancora avanti, sempre sulla lettura dei giornali, ecco qui torniamo al caso Resinovic. Le novità, il nuovo incontro dei consulenti a Milano. Le analisi sul caso Resinovic, all'ex OPP c'erano 5 gradi in meno. Sull'esame della microbiota per stabilire la data della morte si attende il via libera della procura per spedire i tessuti all'estero. A luglio riscontro dei segni sul volto. Qui vediamo il luogo del ritrovamento del corpo all'ex OPP, fiori e messaggi per Liliana Resinovic. Allora, ieri negli spazi dell'Istituto di Medicina Legale dell'Università di Milano si sono riaccesi i riflettori, l'abbiamo già visto in prima pagina, sul caso di Liliana Resinovic. Nel corso del terzo incontro tra i consulenti incaricati dal sostituto procuratore Maddalena Kergia e quelli nominati dalle parti lese, è emerso come alla Procura di Trieste, prima di dare l'autorizzazione a procedere, servano ulteriori indicazioni in merito all'esame sul microbiota, la tecnica all'avanguardia che potrebbe definire con maggiore certezza la data della morte della donna. Quindi prima di dare l'autorizzazione la Procura, che deve avvallare anche i costi, dovrà avere sul tavolo ogni dettaglio. L'esame non dovrebbe superare i 6.000 euro, a partire dal nominativo del laboratorio che dovrebbe espletare queste analisi, considerando che si tratta di un esame ancora sperimentale. A proporlo sono stati il biologo forense, ex comandante del RIS di Parma, Luciano Garofalo, e il medico legale Raffaele Barisani, consulenti di Sebastiano Visintin, marito della donna. Le strutture attrezzate per eseguirlo si trovano solo in Inghilterra e negli Stati Uniti, dove verrebbero nel caso recapitati i vetrini con i tessuti prelevati dal cadavere della donna. Tracce alle quali non viene dato però molto rilievo, visto che potrebbero derivare da una contaminazione avvenuta anche nel corso degli spostamenti del corpo il 5 gennaio. Insomma, si fa tutta un'analisi per quanto riguarda le ultime novità, al di là del titolo che poi non trova in qualche modo riscontro all'interno, se non in una, eccolo qui. Allora, le rilevazioni delle sonde che erano state sistemate nel punto dove era stata trovata cadavere la 63enne, confrontate con una serie di parametri, hanno consentito di stabilire che in quel punto preciso si registrano 5 gradi in meno rispetto alla temperatura rilevata in via Giulia piuttosto che via Battisti, un elemento che potrebbe contribuire a stabilire la data della morte della donna. Quindi questa è la novità che emerge dalla cronaca di oggi. Ora dobbiamo collegarci con la sala operativa della Polizia Locale per vedere qual è la situazione del traffico in città, ma subito dopo vedremo il nostro servizio che si concentra ancora una volta invece sulla
analisi dei telefonini appartenuti appunto a Liliana Resinovic. Ma colleghiamoci con la caserma della Polizia Locale. Chi abbiamo al telefono? Buongiorno. Sì, ispettore Schillani, buongiorno a lei e a tutti. Buongiorno ispettore Schillani. Allora, com'è la situazione quest'oggi del traffico in città e quali sono le segnalazioni? La situazione al momento è tranquilla, non abbiamo interventi in atto, le nostre pattuglie stanno iniziando prendendo possesso del territorio e della vigilanza. Per quanto riguarda il traffico non prevediamo nulla di particolare, nella norma stagionale andrà via via aumentando verso l'ora di punta, ma non prevediamo, ripeto, nulla di particolare. Ribadisco, adesso è molto scorrevole, pochi veicoli stanno transitando in questo momento di quello che vedo dai monitor. Per quanto riguarda le note in agenda, innanzitutto iniziamo con un presidio che si avverrà questa mattina in Forulpiano dalle 9 alle 13, avverrà in area pedonale, non dovrebbe interessare la viabilità. Comunque saremo sul posto per monitorare la situazione, eventualmente si dovrebbe appunto intralciare il traffico. Per quanto riguarda invece l'agenda dei lavori, devo ricordare che la via Moncolano è chiusa in orario di lavoro, quindi dalle 8 alle 17 per dei lavori a Cegas, e questa attualmente chiusura avviene tra Miramare e via Cerreto. Inoltre, sempre per vari lavori a Cegas, abbiamo delle chiusure in via Basovizza, in località Basovizza, per 56 e 58 la strada rimane chiusa durante gli orari dei lavori, eventualmente il senso unico alternato se lo scavo lo consente. Abbiamo poi uno scavolgente anche in via Virgilio, attesa al civico 27, anche qui si spera che non effettino la chiusura, è previsto al momento un senso unico alternato. Invece purtroppo è stata chiusa la via Cabotto in direzione Trieste, quindi dalla via Malaspina in direzione Trieste la via Cabotto è stata chiusa ieri, i lavori dureranno fino a domani per un problema della rete elettrica, uno scavo anche qui a Cegas, quindi la strada quindi è chiusa in questo caso. Altre cose particolari non ci sono, qui delle notte vedremo come va la mattinata, quindi per il momento restituirei la linea. Benissimo, ci sono novità sulla via Cordaroli, il cedimento dell'asfalto che era stato comunque transennato, non avete ulteriori evidenze insomma su questo? No, al momento no, sono ancora in atto i lavori. Vedremo le strade come prevederanno appunto per risolvere la problematica, al momento è ancora presente in atto il transenamento. Benissimo, grazie, allora buona giornata e buon lavoro sia a lei che ai suoi colleghi. Grazie anche a lei e a tutti i telespettatori. Grazie, allora noi andiamo avanti, appunto leggevamo proprio delle novità sul caso Resinovic, ne abbiamo parlato anche noi ieri con un servizio del nostro Gianluca Paladin che ha dato conto in particolare appunto dell'analisi dei telefonini e di un telefonino in particolare, un telefono cellulare appartenuto a Liliana Resinovic. Sentiamo. Nuove indagini sul traffico telefonico di uno dei due cellulari di Liliana Resinovic. Oggi la Procura di Trieste ha confermato l'incarico all'ingegner Nicola Chemello, che già aveva analizzato il materiale della prima fase delle investigazioni antecedente alla richiesta di archiviazione da parte del pubblico ministero Maddalena Kergia. Per gli avvocati della famiglia della 63enne, il consulente è l'informatico Francesco Zorzi. Questa volta nel mirino del perito della Procura un telefono in particolare, forse proprio quello con cui Liliana contattava Claudio Sterpin. La richiesta di un approfondimento su ciò che è successo a livello telefonico il 14 dicembre 2021, giorno della scomparsa della 63enne di via Verrocchio, era stata fatta dalla famiglia Resinovic e oggi formalmente la Procura ha deciso di proseguire con le investigazioni sul telefono di Liliana. La chiave del giallo, più chiacchierato d'Italia, è tutta lì. Quando la 63enne uscì di casa quel giorno, cosa successe? Perché tornare a far luce sul traffico telefonico del 14 dicembre? Secondo quello che filtra, sarebbero emersi elementi nuovi meritevoli di specifico approfondimento, un supplemento di indagine che di fatto non rientra nei famosi 25 punti enunciati dal GIP Luigi Dainotti. Oggi invece, contemporaneamente al conferimento dell'incarico all'ingegner Chemello, è avvenuto anche un incontro a Milano tra i consulenti di parte e della Procura che stanno analizzando i dati dell'autopsia sul corpo di Liliana. Passi avanti per arrivare a una verità che dia le agognate risposte ai tanti dubbi emersi sul caso Resinovic. In Palazzo di Giustizia e tra gli avvocati coinvolti vige il massimo riservo.
Allora, queste le notizie, le ultime appunto sul caso Resinovic. Torniamo alla lettura del giornale e vediamo che c'è stato anche un caso di dengue in via del Ronco, la disinfestazione nel quartiere, ne abbiamo parlato anche noi ieri, ha colpito una ragazzina appena rientrata da una vacanza, si trova in isolamento, bonifica antizanzare da via Catullo al giardino pubblico, residenti chiusi in casa per la serata di ieri. Tutto è partito in seguito a una nota diramata dal Dipartimento di Prevenzione di Asugi che ha segnalato appunto al comune un nuovo caso accertato di febbre dengue su una ragazzina minorenne residente nella zona di via del Ronco. La disinfestazione antizanzare è iniziata nella tarda serata di ieri, imponendo il divieto di transito nella zona che da via Catullo si estende fino al giardino pubblico dei Tommasini per un raggio di 200 metri. Per tutta la serata è stato consigliato di non uscire di casa, il tutto per debellare il rischio di eventuali contagi appunto del virus. Almeno il terzo episodio dopo quelli registrati lo scorso autunno nei rioni di San Giacomo e Grignano, in entrambe le occasioni senza conseguenze per i soggetti entrati in contatto con il virus. Vediamo ancora seduta sulla cabinovia cancellata all'ultimo, l'opposizione attacca l'audizione in consiglio regionale e poi ancora il nido di Roiano ai privati, consiglio da remoto e proteste in piazza Unità. Allora rivediamo nell'ordine magari questi due servizi. Ho visto pronto quello appunto sulla cabinovia, il comitato Ovovia e alcuni esponenti della regione hanno protestato proprio per la cancellazione all'ultimo momento della seduta proprio su questo argomento. Vediamo insieme il servizio. Avevamo chiesto il 20 febbraio un'audizione del comitato scientifico a supporto del comitato stesso, ma anche degli uffici regionali che in questo momento stanno portando avanti la procedura di vinca e degli assessori competenti. Ci sarebbero in teoria stati 13 giorni per convocare l'audizione, 13 giorni lavorativi che erano passati l'8 marzo, quindi sono passati altri 80 giorni. La commissione era finalmente stata ipotizzata per il prossimo mercoledì 29, era già comparsa nel calendario dei lavori del Consiglio, peccato che sia stata cancellata la scorsa settimana per presunti impegni dell'assessore competente, ma non è stata neanche predisposta una nuova data. Ecco, a noi pare che invece la Giunta Federica non abbia voglia di parlare di Ovovia sotto elezioni, perché sa benissimo essere un tema divisivo e su cui molte persone della loro parte politica sono fortemente contrarie. Era già successo nella campagna per le regionali. Noi denunciamo questo come un grave atto di mancanza di rispetto nei confronti delle consigliere e dei consiglieri che non possono esercitare il loro ruolo politico, ma anche e soprattutto della cittadinanza nelle sue forme organizzate, che viene costantemente tenuta fuori dalle istituzioni che dovrebbero invece fare le politiche insieme alle persone. Confidiamo che l'amministrazione regionale ci ripensi, perché perdere l'occasione di un confronto è una perdita per entrambi, per la Commissione e per noi, perché sono momenti importanti per la democrazia in generale, ma anche per approfondire aspetti che non sempre trovano puntuale riscontro nei documenti. Poi noi abbiamo già presentato un ulteriori 10 documenti agli uffici regionali che stanno istruendo le richieste del Comune per le compensazioni e mercoledì ne daremo conto pubblicamente, poi probabilmente con alcune novità molto rilevanti e per le quali vi invito a essere presenti perché non sono di poco conto. E poi c'è l'altro articolo, anche questo abbiamo trattato nel telegiornale di ieri, riguardo il nido di Roiano ai privati, consiglio da remoto, proteste in piazza Unità, seduta interrotta dopo 2 ore per l'assenza degli assessori competenti De Blasio e Avian, Gianni della CISL, 6.000 firme, l'amministrazione ci teme, l'ho detto anche ai nostri microfoni. Allora rivediamo insieme il nostro servizio. Per noi questa è la linea del Piave. Superata questa, se dovesse passare e andare in porto, noi temiamo che entro brevissimo tempo tutte le strutture educative del Comune di Trieste verranno date in concessione o in appalto. No alla privatizzazione del nuovo asilo di Roiano, ma a partire da questo anche di tutti i servizi educativi comunali. Sindacati e cittadini sono tornati in piazza per portare avanti la protesta, supportata anche da una petizione che ha già raccolto oltre 6.000 firme. Abbiamo dalla nostra parte appunto anche
anche la popolazione della città di Trieste che sta firmando la nostra petizione, quindi insomma ecco, stiamo procedendo. Non è solo il nido di Roiano, già sarebbe grave, è che questa è la linea tracciata per privatizzare tutti i servizi educativi. Alla manifestazione di CGIL, CISL, UIL, CISAL e UGL erano presenti anche educatori e famiglie con bambini, oltre a un nutrito gruppo di esponenti dei partiti di opposizione, contrariati sindacati e politici anche per la decisione della Presidenza del Consiglio di convocare l'odierna seduta non in presenza ma da remoto. Crediamo che l'amministrazione incominci a temerci un po', tant'è che oggi hanno scelto di fare il Consiglio Comunale online per non vederci in faccia forse. D'altra parte noi abbiamo raccolto già 6.000 firme e 5 circoscrizioni su 7 hanno votato contro a questo provvedimento. Sull'annuncio della Giunta di voler dare in gestione a privati il nuovo nido, i sindacati non arretrano e sono pronti a nuove manifestazioni di protesta. La protesta continua, a breve ci sarà un ulteriore stato d'agitazione per sancire il nostro effettivo no a questa scellerata scelta della politica e dell'amministrazione comunale. Ancora avanti a leggere il giornale, allora siamo sempre sul piccolo, nelle pagine di Trieste, voci, foto d'epoca e mostra 90 anni di attività benefica della Caccia Burlo. La fondazione al lavoro per allestire una rassegna che racconti la storia di questa realtà triestina con 300 alloggi di proprietà. Qui vediamo alcune delle fotografie. Poi ancora andiamo avanti, l'università ricorda Fermeglia, un giorno tra musica e memorie. Domani l'evento commemorativo dell'Ateneo a 3 mesi dalla scomparsa dell'ex rettore. Quindi Maurizio L'Amico, l'appassionato di alpinismo, il fan dei Pink Floyd, Fermeglia, l'ingegnere chimico, il mentore paziente, il collega scrupoloso ma estremamente sensibile. La figura poliedrica del rettore emerito dell'Università di Trieste, Maurizio Fermeglia, scomparso improvvisamente lo scorso 25 febbraio durante una passeggiata nell'amata Val Rosandra, sarà ricordata dalla comunità dell'Ateneo nel corso dell'evento Tra Rocce e Stelle, in programma domani a partire dalle 15 nell'aula magna dell'edificio A di Piazzale Europa. Nuova zecca più aggressiva arrivata per il gran caldo, la scoperta in Carso. Rispetto a quella comune, la marginata predilige le aree aperte e rincorre le prede. È più grande e si nota prima. L'esperto: rimuoverla subito ma accuratamente. L'incontro può avvenire più facilmente rispetto alle specie cui siamo abituati, essendo capace di muoversi abbastanza rapidamente, avvicinarsi alla sua preda e persino inseguirla per alcuni metri. Per questo alcuni la ritengono un po' più pericolosa della sua cugina dei boschi, ma è anche molto più grande, quindi più facile da notare e rimuovere, mai chiaramente con metodi fai da te. E la zecca marginata, nome scientifico Hyalomma marginatum, specie che sembra aver trovato il suo habitat naturale nelle lande del Carso triestino. Presenti nel sud Italia e sull'isola di Cherso, si nutrono di sangue umano e animale. Qui vediamo una immagine insomma di questa brutta zecca, più grande insomma di quelle a cui siamo abituati. Patto Massi Val di Tara per una media italiana, Marchesi ci vuole il TLT. Qui vediamo i candidati, il voto dell'8 e 9 giugno a Dolina. Poi ancora vediamo il comune di Muggia, le 2 delibere di giunta. Il comune investe su parco acquario e sull'ambiente, mentre arrivate 35 domande, tutte accolte le richieste per l'asilo nido a Muggia. Ci dobbiamo fermare per una piccola pausa pubblicitaria, ci rivediamo subito dopo ancora con la nostra rassegna stampa, fra pochissimo. Bentornati in diretta, Sveglia Trieste. Allora ancora con la nostra rassegna stampa andiamo a vedere il giornale, siamo sul piccolo nelle pagine nazionali e regionali. Allora vediamo autovelox, stop nelle città, pubblicate le nuove regole sul controllo della velocità. A decidere dove posizionare i laser saranno i prefetti e sarà vietato installarli nelle strade con limite 30 orari. Vediamo a Trieste e Udine dispositivi fermi ai box, Gorizia fa i controlli
ma non invia le multe. La situazione in Friuli Venezia Giulia dopo la sentenza della Corte di Cassazione sul caso Treviso. Irrisolto il nodo delle sanzioni con apparecchi non omologati, vanno installati ad almeno 1 chilometro di distanza dal segnale che indica la velocità. Le nuove regole si applicano agli strumenti sia di nuova installazione che già esistenti. Qui c'è tutto un decalogo di domande e risposte. Andiamo ai temi internazionali. Meloni sogna una maggioranza diversa per l'Unione Europea, il freno di Macron. C'è il margine per costruirla, presa di distanza da Ursula, le manovre del presidente francese per isolare l'ultradestra. Vediamo ancora Bonino prudente sulle alleanze, Renzi deve stare più calmo al forum dell'ANSA. Concessioni balneari, Fratelli d'Italia al Consiglio di Stato, invasione illegittima. Ancora la protesta, i taxi sul piede di guerra, scioperiamo il 5 e 6 giugno. L'Unione Europea vara la legge Green, spazio anche al nucleare. Andiamo a vedere ancora le due guerre, strage di civili nel raid contro Rafah, almeno 45 morti e 180 feriti palestinesi, tra cui donne e bambini, condanna unanime di Israele, Netanyahu rammaricato, orrore e impotenza tra tende distrutte e corpi carbonizzati. Affondo del ministro Crosetto, odio che coinvolgerà i figli, il Movimento 5 Stelle riconoscere lo Stato di Palestina. E qui passiamo a un'altra guerra, Kiev, istruttori francesi in arrivo tra pochi giorni. L'annuncio è stato dato dal capo delle forze armate ucraine Alexander Sirski. Il Cremlino accusa l'Alleanza Atlantica, la NATO è in preda a un'estasi militare. Andiamo avanti ancora e si parla di questa classifica del Sole 24 Ore, benessere, giovani al top, Gorizia regina nazionale, ma tutto il Friuli Venezia Giulia brilla per qualità della vita. Quindi Friuli Venezia Giulia è una regione per bambini e per giovani e lo scenario per certi versi sorprendente che emerge dall'indagine sulla qualità della vita per generazioni, giunta alla 4ª edizione, presentata in anteprima al Festival dell'Economia di Trento e cui risultati integrali sono stati pubblicati sul Sole 24 Ore di ieri. 3 classifiche, ognuna basata su 12 indicatori, per scoprire in quali province italiane bambini, giovani e anziani vivono meglio, valutando la qualità e la quantità delle risposte che i territori sono in grado di offrire alle esigenze specifiche. I piazzamenti, ecco il responso, nella classifica della qualità della vita dei bambini, la nostra regione piazza nella top 5 addirittura 3 province, Trieste terza, Gorizia quarta, Udine quinta. Al primo e secondo posto Sondrio e Ravenna. Nella classifica dei giovani Gorizia conquista il primato nazionale davanti a Ravenna e Forlì Cesena. Il Friuli Venezia Giulia non brilla invece nella terza classifica, quella del benessere degli anziani. Trieste 15ª, Pordenone 16ª, Udine 38ª e Gorizia addirittura 79ª. Vediamo anche il commento dei primi cittadini. Ziberna dal 2025 anche meglio. Di piazza i bimbi prima di tutto, welfare, parchi e sport gli ingredienti del successo per i sindaci, ma tra i trentenni prevale lo stupore per il primato assegnato all'Isontino. Vediamo né pub né discoteche, altro che Mecca Young, questo è un posto per anziani e famiglie, dicono i giovani. Ma per l'artista Tish il titolo è meritato, la città è l'ombelico del mondo. Qui vediamo l'artista tra i giovani intervistati. Gli indici dicono appunto che è una mecca per i giovani, ma in realtà questi ragazzi non sono poi tanto d'accordo. Vediamo anche nuovamente la presa di posizione del Papa, il Papa contro i gay nei seminari, l'attacco durante l'incontro a porte chiuse con oltre 200 vescovi in apertura d'assemblea della CEI, il pontefice avrebbe parlato di frociaggine. Ictus per il camionista che travolse Rebellino, udienza rinviata, poi ancora Impagnatiello in aula, ucciso Giulia e poi un castello di bugie. La testimonianza dell'imputato in corte d'assise dura 5 ore, ammette l'omicidio e ne ricostruisce la dinamica senza cedimenti.
Vediamo ancora ridurre le liste d'attesa, ma c'è il nodo risorse per quanto riguarda il decreto Schillaci. Passiamo alla pagina sportiva, sempre del piccolo, e parliamo di basket. La finale tra Trieste e Cantù al via il 4 giugno. Gara 1 sarà di martedì sera a Desio. A Valmaura si giocherà il 10, eventualmente il 12. Prevendita da domani. Basket Serie A2, i play-off. Noi abbiamo analizzato ieri con un servizio di Marco Stabile proprio la squadra avversaria di questa serie di finale. Allora rivediamo insieme il servizio. Trieste contro Cantù, due piazze storiche della palla spicchi italiana, si contenderanno la Serie A1. Nell'altra finale le pronosticatissime Trapani e Fortitudo Bologna. Si parte martedì 4 a Desio per una sfida che vede opposte la seconda forza del girone verde alla quinta del girone rosso. Difficile un riferimento alla gara persa il 17 febbraio senza Reyes in campo. I canturini hanno chiuso la regular season con un record di 17 vittorie e 5 sconfitte, arrivando poi in finale battendo per 3-1 prima Cividale e poi Udine, quest'ultima sconfitta al supplementare in una gara all'ultimo respiro. Insomma, percorso più sofferto ai playoff per gli uomini di Davis Cagnardi, che hanno però trovato due squadre probabilmente più in forma rispetto a Torino e Forlì, con cui i biancorossi hanno fatto però un percorso netto condito da 4 vittorie in trasferta. A guidare la squadra, che vede come DS Fabrizio Frates, c'è il play, ma forse sarebbe meglio dire combo guard, Anthony Hickey, un folletto di 1,80 m, capace di costruire per sé e per la squadra, l'anno scorso protagonista anche in Europe Cup, che viaggia ad oltre 14 punti e 4,6 assist a partita. Accanto a lui c'è Riccardo Moraschini, sogno del mercato di metà stagione anche per i biancorossi, che oltre ai 10 punti garantisce difesa, solidità fisica e esperienza ai massimi livelli. A completare gli esterni in quintetto l'ala serba di formazione italiana Stefan Nikolic, 2,3 m e quasi 10 punti a gara, mentre l'ottimo Lorenzo Bucarelli, guardia di quasi 2 metri, esce dalla panchina. Fornitissimo il pacchetto lunghi, dal centro puro Christian Burns, con passato anche in nazionale, all'eccellente Baldi Rossi, realizzatore da oltre 14 punti, conditi da 6,6 rimbalzi, sino al verticale Solomon Young, 13 punti e quasi 5 rimbalzi a gara. Una squadra con taglia fisica pari, se non superiore a Trieste, e grande muscolarità. Non ci sarà quindi il vantaggio sotto le planche che i biancorossi hanno potuto vantare nelle due precedenti serie playoff. Piuttosto risulta evidente che se sugli esterni l'apertura all'area avversaria potrebbe mettere in difficoltà i nostri piccoli, nel ruolo di Reyes, ovviamente schierato da ala piccola, sarebbe difficile trovare un canturino in grado di inseguirlo in movimento, andando alle altre chiavi e tenendo come assodato il rendimento di uomini come Ruzziere e Brooks, e chiaramente Filloi, l'uomo che per classe e tiri impossibili quando servono non esiste sulla panchina avversaria. Dunque, le trovate dell'argentino, l'atletismo in movimento di Reyes, se starà bene, e la panchina lunga nostrana, con i minuti qualità di Ferrero e Menalo in particolare, ma pure di Bossi e De Angeli, potrebbero rappresentare i 3 aspetti in positivo in grado di orientare la serie per la squadra di coach Jamion Christian. Dallo sport torniamo alle pagine di Gorizia per vedere che c'è un concorso di idee per l'inno di Go 2025 in versione classica e pop. La Regione accelera sulla scelta della colonna sonora ufficiale dell'evento, previsto il coinvolgimento della Friuli Venezia Giulia Orchestra e farsi avanti già i primi artisti locali verso la capitale europea della cultura. Vediamo qui un'immagine, un concerto sul luogo simbolo della collaborazione sull'ex confine. A lanciare per primo l'idea il leghista Bernardis e dalla Banca Centrale della Slovenia via libera una moneta celebrativa. Testimonial delle due città, il Giffoni Film Festival, la possibilità fornita a 15 ragazzi dell'associazione Sergio Amidei. Costituita la cabina di regia per il PNRR in prefettura e poi ancora manovra da 2,3 milioni di euro, fondi per scuole e commercio, sempre nel
il comune di Gorizia. Rapidamente invece alla pagina di Monfalcone, eccola qui, allora gli appuntamenti in città, da venerdì 3 giorni di eventi per il porticciolo del futuro, e qui vediamo una bella immagine di questa realizzazione di quello che era poi in realtà un luogo abbastanza degradato, invece ora ha questo aspetto. Allora, effetti speciali in acqua, show cooking, cene gourmet e non solo, pronto un villaggio da 21 stand, operazione da 150.000 euro nel weekend per il battesimo del punto più a nord del Mediterraneo, confermata dal 4 giugno la linea marittima con Trieste, ogni giorno 3 tratte d'andata e altrettante di ritorno da 1 ora e 30. Sergio Furlan, speciale tedoforo per il primo atto con Chiara Calligaris a bordo del Dragone che lo vide gareggiare a Tokyo 64, quindi questa è la festa che si prepara per la fine dei lavori del porticciolo nuovo, e quindi ci sarà anche il collegamento via mare proprio tra Monfalcone e Trieste. Dalla sfilata dei ragazzi all'atleta dell'anno, feste dello sport al via, il prologo giovedì nell'area verde, sempre a Monfalcone, col coinvolgimento delle 44 società, in arrivo i simulatori di voga e golf, oltre alla torre per l'arrampicata. Gli studenti della Giacici, della scuola, coinvolti in promomare tra prove di pesca e sub, una festa insomma di tutta la città. Allora torniamo invece all'edizione di Trieste, qui vediamo anche la triestina, restyling della rosa, ma in 20 sono sotto contratto. Il DG Alex Menta, che ha preannunciato cambiamenti, dovrà anche liberarsi di chi è in organico, oltre il 70% dei giocatori vincolato da accordi pluriennali. Questi alcuni dei servizi, ma torniamo alla cronaca. Ieri ci siamo occupati anche purtroppo di un lutto che ha colpito il mondo degli appassionati delle 2 ruote motorizzate, in particolare della Vespa, con la morte in un incidente stradale domenica pomeriggio di un componente appunto di un Vespa Club cittadino che era abituato a viaggiare in tutto il mondo proprio a bordo, in sella alla sua Vespa, insieme alla moglie. Rivediamo insieme il ricordo di questo 70enne triestino. È morto sotto gli occhi della moglie, proprio in sella all'amata Vespa, vera e propria passione condivisa dalla coppia, oltre che mezzo per viaggiare in tutto il mondo. Il 70enne triestino Mario Pecorari è rimasto vittima di un incidente ieri pomeriggio in piazza Volontari Giuliani. Lui e la moglie Sandra erano reduci da un raduno vespistico sull'altipiano e avevano appena lasciato nel loro garage i mezzi d'epoca per rientrare a casa con quelli più moderni, quando l'uomo ha improvvisamente perso il controllo del mezzo, andando a sbattere prima contro un palo dell'illuminazione pubblica e poi contro i cassonetti all'autostrada. Rapido l'intervento dei sanitari del 118 che hanno tentato di rianimarlo sul posto, purtroppo inutilmente. Sotto shock la moglie, che seguiva il marito a poca distanza a bordo del suo scooter. Pensionato dell'ex Grandi Motori, Mario Pecorari aveva girato tutto il mondo in Vespa insieme alla compagna, con la quale aveva anche allestito un sito internet, Mario e Sandra in viaggio, per raccontare tutte le esperienze in sella alla 2 ruote. Era anche autore di alcuni libri di viaggio che promuoveva anche attraverso il web, come quello intitolato Vespeggiando in Sud America, ai confini del mondo con una Vespa PX. Vasto il cordoglio di amici e vespisti sui social, a cominciare da Roberto Rusic, il presidente del Vespa Club Trieste, e Gatti Randagi, di cui Pecorari faceva parte, fino ad esserne considerato un vero e proprio pilastro. Terremo sempre con noi, come ricordo, scrivono i soci, i tuoi aneddoti, i racconti delle tue tante avventure, riportati sempre con fierezza, orgoglio e una passione unica. Anche il club Oviduri, promotore del raduno di ieri, ha postato un saluto a Mario e un abbraccio alla moglie Sandra. Vediamo alcune notizie ora sul Corriere della Sera. Allora, Sudafrica, 30 anni dopo l'elezione più contesa, in calo l'ANC di Mandela.
e il discusso Zuma, ormai 82enne, sogna la rivalsa. Questo si prepara appunto per il Sudafrica, ma torniamo in Italia per la cronaca. Giulia, il killer in aula, non accettavo di essere umiliato e l'ho accoltellata. Milano, Impagnatiello, sono annegato nelle mie bugie, ha confessato l'uomo. Non volevo essere umiliato, tenevo la mia immagine sul posto di lavoro, alla stima che i colleghi avevano di me, avevo una certa responsabilità con lo staff. A dicembre avrei preso una promozione, ero già nero su bianco. Alessandro Impagnatiello ha la voce calma e quasi rassicurante, dice di voler esprimere la reale verità perché questo processo mi sta molto aiutando a mettere insieme i tasselli che erano molto confusi nella mia testa, dice. È quasi assertivo mentre il PM Letizia Mannella e Alessia Menegazzo lo travolgono con 5 ore di domande, lui è lì come se fosse dietro al bancone, non su quello degli imputati. Sa, il mio lavoro è molto stressante, richiede di essere sempre perfetti, dice. E allora racconta la storia della maestra Anna Maria che alle elementari gli diede il voto più basso, avevo sbagliato completamente la verifica, la classe era scioccata, le disse Alessandro non è Dio, può sbagliare anche lui. Insomma, anche una personalità disturbata. La mamma resta lì, ascolta e stringe la foto della figlia, oggi dovete parlare di lei, dice la signora. Il post della sorella di Chiara, hai fallito come, della sorella Chiara, scusate, hai fallito come uomo, ha scritto appunto sui social, e qui vediamo un'immagine di Giulia incinta, uccisa appunto dall'imputato. I filmati, onorato nel SUV era solo, la lettera ai familiari scritta a febbraio, Palermo, indagine per omicidio, atto dovuto, le preoccupazioni di lavoro confidate alla moglie. Resta ancora insomma un mistero, si cercherà di indagare sulla fine di questa persona. Poi ancora Signorini, 2 ore davanti ai PM, corruzione, eravamo amici, Genova, l'ex presidente del Porto, ho avuto comportamenti inappropriati, ha detto. Ancora per la cronaca, il verbale di Spinelli Junior, risolto il giallo dell'audio, illegale, lui ha detto, finanziamenti leciti, il caso della trascrizione, d'accordo anche la procura. Andiamo ancora avanti, sempre sul Corriere della Sera, ancora le parole del Papa, c'è già troppa frociaggine, Francesco sui seminari è un caso, l'assemblea della CEI, le parole contro l'ammissione degli omosessuali. Ancora andiamo avanti, Don Ciotti, vittima dell'intelligenza artificiale, la voce e il volto rubati dai truffatori della rete. Il video promuove pozioni anti-artrite, il prete antimafia ha fatto denuncia. Ecco qui l'inganno, un frame del video accompagnato da parole sulle cure casalinghe per l'artrite che Don Ciotti non ha mai detto. Qui vediamo altri casi precedenti, la diva Scarlett Johansson ha accusato la società creatrice di ChatGPT di averle rubato la voce. Ancora lo spot, l'immagine postata a ottobre su Instagram da Tom Hanks con il suo avatar animato creato per pubblicizzare un programma di igiene dentale, poi lo youtuber, l'annuncio di TikTok con l'immagine generata dall'intelligenza artificiale dello youtuber MrBeast che promuove 10.000 iPhone 15 a $2. Frasi antiscientifiche, attenti, i medici ci nascondono la verità, ecco come ci si può curare anche da casa, diceva appunto in questo filmato del tutto fasullo. Le frontiere insomma delle possibili truffe si allargano sfruttando anche i nuovi mezzi. Via il nuovo test per medicina, 60 domande scelte fra 3.500, i posti sono 20.867, 1.000 in più di un anno fa. La data fissata dopo gli esami di maturità in cui gli aspiranti medici potranno ritentare il test per medicina il 30 luglio, ma intanto oggi si comincia anche a Trieste, sono circa 500 i candidati che parteciperanno a questa prima selezione. Il piano del governo, Val di Tara, la dispersione scolastica al nord è alta, dice il ministro, poi ancora
ancora, quando Lucrezia mi lasciò ho creduto di morire, Napolitano è stato per anni il mio amico segreto, parla l'attore Luca Barbareschi, 67 anni, al cinema con The Penitent, tratto da un testo di Mamet ha 6 figli, viene intervistato oggi sul Corriere della Sera. Mia madre mi abbandonò, dice, a 6 anni, in amore ho fatto soffrire, mi fido solo della mia veggente. Allora, torniamo sul piccolo. ICTP lancia il consorzio mondiale dedicato al calcolo scientifico, l'annuncio nel corso dell'evento internazionale sul tema in corso al Centro di Fisica Teorica che ha sede a Trieste. Poi ancora l'accordo con IBM, un premio ai migliori ricercatori nel settore proprio dell'intelligenza artificiale. Vediamo ancora le notizie dalla Dalmazia, Istria Quarnero Dalmazia, antica costruzione ritrovata a Meleda, individuati da archeologi croati, slovacchi e tedeschi, resti di strutture sullo stile del palazzo di Diocleziano a Spalato. E poi l'allerta in Adriatico per il pesce scorpione, è invasivo e velenoso, sempre dalla zona di Spalato. L'intervento invece da 25.000 euro a Buie, Pilo con leone marciano restaurato a Buie con l'aiuto del Veneto. Ancora invece rapporti internazionali, Grecia e Bulgaria frenano sulla Macedonia del Nord nell'Unione Europea, Atene e Sofia contro le posizioni della nuova classe dirigente di Skopje sugli accordi di Prespa. Quindi qui vediamo appunto questa opposizione, il nome del paese privo della specificazione territoriale rivendicato anche dal premier in pectore Mickoski. I Balcani, fan di Erdogan, Putin e Xi, debacle dei leader europei o occidentali, solo in Kosovo Biden è il più amato, in Serbia raccoglie solo il 12% dei consensi. Questo è il sondaggio che è stato fatto appunto nei paesi balcanici. Andiamo a dare uno sguardo ancora alla pagina dell'economia. Benetton, il CDA dopo le polemiche, l'ultimo per il fondatore Luciano, attesa per il successore della Renon e i sindacati chiedono all'azienda un incontro urgente. Poi ancora il rapporto McKinsey, i commerci sconvolti dal collasso della logistica. Negli ultimi anni le supply chain sono state sottoposte a numerosi shock, dalla pandemia alla guerra in Ucraina fino alla crisi del Mar Rosso che ha sconvolto le mappe della navigazione. I rischi per la logistica e gli approvvigionamenti europei sono notevoli, con un aumento dei costi e dei tempi di percorrenza delle merci. Questa è l'analisi appunto dei fenomeni in atto. Vediamo ancora Imperator a Trieste, l'hub che controlla la qualità del caffè, delle torrefazioni. L'azienda smista 60.000 sacchi di caffè all'anno. Alberto Poloiaz, la certificazione dei nostri laboratori, riconoscimento dal californiano Coffee Quality Institute. Qui vediamo appunto l'analisi proprio del caffè nei laboratori appositi, la misurazione, complessi sistemi di controllo della qualità del chicco nero. Allora andiamo ancora rapidamente a vedere, ecco, rivediamo ancora una volta Stadio Rocco pronto per i concerti. Questa è un po' la notizia del giorno per quanto riguarda le pagine di Trieste, attesi in 40.000 su tribune Prato, montato un palco da 50 metri di larghezza per il doppio spettacolo, prima con Ultimo e poi con Pezzali, quindi 23 metri di altezza, 50 di larghezza e 19 di profondità, già montato sul prato dello Stadio Rocco. Ci lavoreranno in tutto 400 persone. Domani prenderanno il via le prove per la data 0 del tour di Ultimo, che con lo spettacolo del 2 giugno aprirà la stagione dei concerti a Trieste. I biglietti per il Prato Gold e quelli per la curva centrale sono esauriti, sono oltre 20.000 i biglietti venduti, mentre c'è ancora qualche posto nelle tribune laterali e nella zona del Prato meno vicina al palco. Ultimo arrivato ieri in città, a testimoniarlo appunto come abbiamo letto prima anche un selfie scattato dal cantante dalle finestre
finestre della stanza che occupa l'Hotel Savoia. Fino a sabato prenderà parte alle prove, prima del debutto ufficiale del tour La Favola Continua, che infiammerà il Rocco alle 21 di domenica prossima. L'allestimento del palco è iniziato il 20 maggio scorso, ne avevamo dato conto anche noi appunto nei nostri telegiornali proprio qui a Sveglia Trieste. Allora ci dobbiamo fermare per una piccola pausa pubblicitaria, fra poco avremo in collegamento come prima ospite il sindaco di Monfalcone Anna Maria Cisint, candidata alle europee per la Lega, allora fra pochissimo. Bentornati in diretta a Sveglia Trieste. Allora, buongiorno al sindaco di Monfalcone, Anna Maria Cisint. Buongiorno a tutti. Anna Maria Cisint, candidata naturalmente anche alle elezioni europee con la lista della Lega. Parliamo subito di Monfalcone, perché questa mattina abbiamo letto sui giornali, facendo la nostra rassegna stampa, tante novità che aspettano la città, a cominciare proprio da venerdì, l'inaugurazione, insomma, con una grande festa del Porticciolo del Futuro, così è stato definito. Sì, diciamo che è stata la prima opera che abbiamo voluto proporre alla Regione, che ringrazio per la capacità che ha avuto di capire che questa visione dava una bella prospettiva al nostro territorio. Con l'assessore Roberti la prima concertazione che abbiamo condiviso è stata proprio quella, e oggi è quasi pronta questa opera molto importante, che è il punto più a nord del Mediterraneo, perché a Monfalcone il mare che entra in città, su quello che era prima appunto il canale Valentinis, che lo è ancora, ma diventa il punto più a nord del Mediterraneo, con l'inaugurazione che faremo il 31 di maggio, a cui tutti sono ovviamente invitati. Una giornata per noi molto importante, perché dà un po' come dire anche compimento alla visione di allargare la città da Carso a mare. Prima si credeva fino al 2017 che questa fosse una città compressa tra il Carso e il mare, e invece siamo riusciti a valorizzare entrambe queste aree molto molto importanti, investendo moltissimo in progettualità sul Carso dal punto di vista turistico, storico, architettonico, naturalistico, ma dando grande valore anche al mare, per la nautica, quella sia da diporto che sportiva, e poi il litorale, il porto certamente, e in questo caso valorizzando il mare che entra in città con un'opera che darà la possibilità di fare eventi, una piazza proprio sul mare, e quel giorno noi diremo dell'importanza di quest'opera, che poi le devo dire è stata fondamentale, anche perché nel realizzarla si sono accorti anche di problemi strutturali che c'erano al di sotto della strada, che tutti danno per scontato essere tale, ma che in realtà è come un ponte, c'erano le palancole che incominciavano a dare i segni del tempo. Quindi 3 giorni dell'inaugurazione del punto più a nord del Mediterraneo e di Promomare, che appunto è stata già un must nella nostra amministrazione, ma che da quest'anno diventa davvero molto importante, perché Promomare si realizzerà proprio sull'acqua, con gli sport del mare, di cui siamo protagonisti anche a livello, diciamo, di grandi eccellenze nel mondo, nella vela di velocità, nella vela di altura, ma anche nel kite, nel canottaggio, nella canoa. Ecco, quindi lì quell'area di mare, ringrazio la Capitaneria per il contributo in termini di autorizzazioni e di sicurezza, oltre che la Regione
che ha supportato tutte queste iniziative, sarà teatro di tutte queste attività che sono ben spiegate anche sulla pagina Promomare che potrete già trovare sfogliando nel web. Nel web, quindi le informazioni si trovano dappertutto, insomma anche in rete. Abbiamo subito una telefonata, Sindaco, la sentiamo. Pronto, buongiorno, chi è in linea con noi? Buongiorno, sono Franco Lega da Udine Nord. Oh, Franco, buongiorno. Signore, ai triestini, ai monfalconesi e anche ai friulani. Dottoressa Tisin, quando Fincantieri assume qualche operaio, dovrebbe passare, io penso, dal comune, perché finché c'è un operaio, finché c'è un ragazzo abile al lavoro e non trova lavoro oppure non vuole lavorare, non dovremmo trovare gente estranea al lavoro. Perché? Perché i fincantieri si fanno forza di questo lavoro a basso prezzo, però i cittadini devono sopportare il 30% dei extracomunitari che sono lì. Quindi la proporzione non vale, non è che si possa sopportare queste cose. Per far ricchi diverse persone si rovina la vita degli altri. E poi un'altra cosa, la televisione, che ho detto 1000 volte, non dice mai quanti extracomunitari sono arrivati oggi. Il giornale, il piccolo, non dice mai. Ma cosa televisione è piccolo? Siete diventati dei comunisti che volete lasciare sotto il tappeto tutte queste notizie e dongolarsi lì che avete fatto questo, quello, quell'altro. Lo diciamo più volte al giorno, Franco, grazie. Allora, Franco diceva, insomma, un po' con il suo stile che ormai conosciamo, sentito. Però appunto diceva, finché c'è un disoccupato, no, Fincantieri dovrebbe passare per il comune per vedere se ci sono appunto persone disposte a lavorare nell'azienda. Guardi, signor Franco ha ragione, nel senso che sono anni che facciamo questa battaglia, perché Monfalcone oggi di 30.500 abitanti ha il 31% di immigrati, di cui il 24% è extracomunitario musulmano, peraltro con un problema di sostenibilità sociale enorme. Mi scuserete la franchezza che io abitualmente utilizzo, ma questo è un problema gigantesco. Nasce dal 2005 al 2015, quando quell'azienda, che peraltro è pubblica, ha scelto di delocalizzare al contrario, importando manodopera povera. A questi si sono aggiunti poi i familiari per una legge sui ricongiungimenti, di cui noi abbiamo già presentato una modifica, e io mi auguro che anche gli alleati siano più vicini su questi temi anche al governo, perché noi abbiamo presentato una modifica più restrittiva dei ricongiungimenti. Ma qui a Monfalcone sono più di 6.600 i bengalesi con lavoratori, 1.700, il resto sono le famiglie che sono arrivate con i ricongiungimenti. Ha ragione il signor Franco, perché? Perché guardi, sono anni, da quando faccio il sindaco, che faccio questa battaglia, sono figlia di un operaio e abito lì, quindi non è che mi sfuggono le questioni di realtà, di gestione del sistema produttivo. E le dirò che sia le piattaforme regionali, sia le piattaforme del Ministero del Lavoro contengono moltissime persone che ancora hanno bisogno di lavorare. Il tema è, bisogna orientare questa scelta, come ha fatto la Francia e come anche ha fatto la Germania, con un minimo di protezionismo, a gestire le assunzioni e anche l'utilizzo di aziende del territorio, perché altrimenti in Italia l'immigrazione continuerà ad essere utilizzata come un'operazione di distruzione dei diritti dei lavoratori, perché si genera dumping giuridico e salariale, ma anche delle piccole imprese, perché non siamo competitivi sul mercato, visto che in Europa vale anche, poi a livello internazionale ancora di più, la fiscalità, la contribuzione ci vede assolutamente soccombenti davanti a una gara con altri paesi del mondo. Ecco, quindi ha ragione il signor Franco, è chiaro che una battaglia che un sindaco, io la faccio dal primo giorno e non finirò di continuare a dire quali sono
gli elementi di distorsione, però è chiaro che c'è un'azienda che deve avere una responsabilità un po' più, come dire, italiana del valore del prodotto che realizza. Io capisco che in un mercato di questo tipo ci siano problemi di competitività, però è intollerabile che le città in Italia, non solo Monfalcone, soccombano, vivano situazioni di questo tipo con la possibilità in ogni caso di formare magari in maniera trasversale per varie necessità professionali personale che ancora, tra virgolette, è parcheggiato in queste banche, in queste piattaforme che vi assicuro ci sono sia a livello regionale che a livello nazionale. State anche cercando, insomma, in collaborazione con la Regione più volte, no, con i vari recruiting day e altre iniziative, di attingere proprio di far attingere le aziende proprio da queste realtà. Allora, una telefonata, poi leggiamo anche un paio di mail che trattano lo stesso tema, domande rivolte proprio al sindaco ma anche alla candidata in Europa. Allora, pronto, buongiorno, chi è in linea con noi? Sì, buongiorno, sono Paolo da Muggia. Paolo da Volevo Muggia. sapere una cosa del sindaco, come mai tutti questi extracomunitari che vengono qui in Italia non hanno documenti e poi ci trovano i documenti stracciati nei boschi, specialmente nella zona dei laghetti di Muggia, della parte alta di Muggia Vecchia e di Santa Barbara, loro si presentano qui in Italia senza niente. Noi non siamo abituati ad andare in un altro stato e buttare via la carta di identità. Capito Paolo. Ecco, qui Paolo parla anche di un altro tipo di questi qui, per qualche attentato. Ecco, questa è la sua preoccupazione. Allora Paolo dice, appunto, parla di un altro tipo di migrazione, no? Quella che vivono tanto anche le persone che vivono sul confine, ad esempio anche Muggia, San Dorligo, eccetera, la migrazione di passaggio che è diversa da quella che avete a Monfalcone. No? Certo, però ha ragione il signor Paolo, perché è intollerabile che ci siano delle possibilità di entrare come clandestini. La questione dei clandestini, noi l'abbiamo vissuta in un momento in cui il ministro Salvini è stato ministro dell'Interno, dimostrando che si può fare la riduzione, il controllo. In Italia purtroppo siamo stati abbandonati dall'Europa e anche ciò che oggi è stato nel 10 aprile ratificato con il nostro voto sfavorevole in Europa prevede che il porto, diciamo il luogo di primo ingresso, non sia valorizzato, non sia difeso. Ecco, quindi in Europa sicuramente io ho accettato la candidatura per questo, perché bisogna andare a dire da che parte si sta e tutelare i nostri paesi, in questo caso tutelare l'Italia. Noi in più abbiamo anche la rotta balcanica e noi siamo a favore del controllo dei confini. Pensi che dal 2023, momento in cui è partito il controllo dei confini, sono stati ritrovati, tra virgolette, 2.300 clandestini in passaggio, reinviati al paese di origine 1.000 e fermati 146 passer. Questo per dire l'importanza di riuscire ad avere un controllo ferreo, perché altrimenti la situazione è quella che conosciamo bene e che vivono in particolare i comuni, in questo caso di Trieste e di Muggia. Certo che il tema dell'immigrazione è stato sottovalutato negli anni e purtroppo situazioni di, buonismo, di porte aperte, in assenza di regole, ha generato quello che conosciamo oggi. In alcuni, guardi, io in questo periodo sono stata ovunque, le devo dire che quello che ho visto a Udine, nella zona della stazione delle Corriere, ho visto a Mestre, ho visto a Marghera, ho visto a Padova, è intollerabile. Ormai ci sono delle zone in quelle realtà, più che nelle nostre del Friuli Venezia Giulia, dove i cittadini non entrano, dove non vanno, dove è normale che ci sia lo spaccio a cielo aperto. Io credo che sia arrivato il momento, e qui io lo faccio qui, noi lo facciamo,
di riprendersi in mano il timone di questa barca, perché questo è un futuro altrimenti inaccettabile per i cittadini italiani, e questo non è tollerabile e non è possibile. Allora, un'altra telefonata subito. Buongiorno, chi è in linea con noi? Buongiorno. C'è qualcuno in linea? Sì, sono io, Giorgio, buongiorno. Giorgio, buongiorno. Niente, guardi, due cose veloci. Intanto... La sentiamo lontanissimo, Giorgio, non so se può parlare un po' più forte o più vicino all'apparecchio Mi sente adesso? telefonico. Mi sente adesso? Un pochino meglio, grazie. Allora, dicevo, intanto un voto di supporto e un applauso profondo alla vostra ospite, che sta facendo una battaglia, diciamo, insormontabile, e comunque penso che piano piano ci riesca. E sono d'accordo sul fatto di porre i confini, di rendere i confini come erano una volta, cioè praticamente una volta che uno passa non solo deve fare così un check spot, un check, diciamo così, a campione, ma fare veramente i confini col passaporto, eccetera, eccetera. Ormai c'è poco da fare. L'islamizzazione, diciamo, c'è, non è che la possiamo vietare domani, ma è ora di finirla con questi buonismi, con questi accettare, con questi allargare le braccia e far entrare tutti. Più controlli, insomma, ancora ecco, più stringenti. stringenti. Più restrizioni, più controllo. Ecco, tutto, capito. tutto va bene. Grazie Giorgio, la linea è disturbata, però è stato chiaro. Insomma, no, è stato chiaro. E aggiungo che la terapia, due cose aggiungo, la terapia è: rimanete a casa vostra e vi aiutiamo lì, perché non è possibile far partire e creare illegalità come è accaduto in questi anni. Quindi la strada deve essere quelli che sono che entrano come clandestini economici, io penso che debbano rimanere al paese, e magari appunto l'operazione che stiamo tentando di fare è: vi aiutiamo a casa vostra. Sull'Islam, sì. Allora guardate, sull'Islam la questione è molto complessa ma molto urgente. E ormai è vero che, come nella nostra realtà, le presenze sono numerose, e la concentrazione ha fatto sì che ci fosse questa prepotenza e arroganza che noi stiamo vivendo, ad esempio, rispetto alla irregolarità, alla pretesa di mantenere all'interno, ad esempio, di finti centri culturali utilizzati in verità come centri di culto, come moschee irregolari, la pretesa di poter continuare sulla strada dell'irregolarità. La concentrazione, i numeri dimostrano che bisogna intervenire ovunque prima che queste situazioni si realizzino. Guardi, oltre a tutto quello che ho raccontato molte volte per l'esperienza diretta e gli approfondimenti, sono rimasta davvero scioccata 10 giorni fa, quando un cittadino mi ha raccontato alcune questioni, noi le abbiamo verificate, e sono emersi dei contratti che in tutta Italia ci sono, nei comuni di tutta Italia ci sono, e che sono contratti di matrimonio che sono stati stipulati nei paesi di origine e che contengono delle clausole, tra virgolette, ce ne ho uno anche qui, delle clausole assolutamente contrarie alla legge italiana, oltre che drammaticamente diciamo contrarie al rispetto umano, alla dignità umana della donna. Prevedono la vendita della donna al matrimonio, prevedono che sia il marito, ad esempio, a decidere se ha diritto a divorziare, eventualmente in quali casi, prevedono l'introduzione della poligamia. Questi contratti in tutta Italia vengono registrati e introducono di fatto un metodo di vita autorizzata secondo queste caratteristiche, secondo ciò che là è stato deciso: la poligamia, l'autorizzazione del marito al divorzio nel caso in cui sia impotente il marito, c'è scritto, nel caso in cui la torturi, allora la moglie può divorziare, l'autorizzazione, la vendita come fossero delle mucche le donne. Questi contratti introducono la possibilità di vivere secondo questi precetti. Poi, quando diventano cittadini italiani, queste persone, non è che gli viene detto: guarda che questo contratto è nullo per la legge italiana.
viene registrato allo stato civile di ciascuna realtà con gli omissis, nascondendo queste tipologie che sono dei reati in Italia. Allora, dobbiamo capirci su quello che vogliamo a livello europeo. Noi andiamo avanti accettando questo tipo di modello di teocrazia islamica che ci obbliga a un'altra, diciamo, realtà sociale, civile, a un'altra realtà che è completamente diversa dalla nostra, incompatibile anche con il nostro sistema giuridico. Io penso che sia il momento di dire basta, per questo lo sto dicendo, perché è molto grave quello che abbiamo approfondito, è molto grave perché questo modello sta procedendo in maniera molto veloce e questo modello si sta sovrapponendo e imponendo al nostro. E uno degli errori grandissimi che facciamo in Italia è l'accettazione di questo modello e arretrare e sottometterci a un modello che è completamente diciamo diverso dai valori che leggi, quelli che no? sono morti sul carso qua dietro ci avevano lasciato. Anche dalle leggi, insomma, che vigono in questo paese. Claudio Visintin ci scrive, l'amico Claudio, ma anche Piero, sullo stesso argomento. Allora leggo queste mail, dice: buongiorno anche all'amica sindaco Anna Cisint, sono il telespettatore Claudio Visintin, confermo che Monfalcone è come un set a cielo aperto, una cartolina bellissima da spedire agli amici. Chiedo alla sindaco, se viene eletta in Europa, chi porterà avanti il comune di Monfalcone? Io ho un'idea, magari il bravissimo assessore amico Luca Fasan, complimenti anche all'amica assessore Sabina Cauci che cura il verde, e infine invito i telespettatori a intervenire dello spettacolo dell'inaugurazione della stagione balneare presso il nuovo porticciolo Nazario Sauro, in ultimo ma non ultimo il problema del giorno molto dibattuto sui contratti matrimoniali, ne stava parlando proprio adesso. Piero scriveva una domanda proprio al sindaco Cisint: molti sono seriamente preoccupati di una Monfalcone post Cisint, come ritiene di tutelare la sua città in caso di elezione al Parlamento europeo e chi ha il suo posto? È un po' una domanda che serpeggia, insomma gliela rivolgiamo dai nostri telespettatori. Allora, intanto io veramente sono commossa, veramente commossa dalla vicinanza, dall'affetto dei cittadini, non solo di Monfalcone, perché questa è una preoccupazione che hanno qui e che ci raccontano ogni giorno. Per chi fa politica come me e amministrazione, questo grande amore è davvero commovente, commovente. È vero però che in questi anni io ho costruito una grandissima squadra, una squadra fatta di assessori molto bravi, una maggioranza compatta, assessori che lavorano non meno di quanto lavoro io e che sono diventati molto competenti in tutte le questioni che affrontano. Una squadra anche amministrativa in questo comune, fatta di personale appassionato che ogni giorno veramente si impegna a risolvere, ad affrontare ciò che i cittadini e le imprese hanno bisogno che si affronti. Detto questo però, ho già spiegato a tutti coloro che, quindi non c'è da aver paura. In ogni caso io rimango chiaramente non come sindaco, ma posso fare qualsiasi altro ruolo all'interno dell'amministrazione. Non mollerò mai questo territorio, non lo mollerò perché devo finire tante cose e le finirò, e quindi voglio regalare una parola di tranquillità, pur avendo veramente una grande squadra accanto, io non mollo, perché l'elezione europea non pregiudica la possibilità di rimanere in qualsiasi altro ruolo all'interno dell'amministrazione, sia con i ruoli, diciamo, attivi come assessore che come consigliere delegato. Quindi io porterò avanti sempre con una presenza importante tutto ciò che devo portare avanti. Non ho nessuna intenzione di lasciare questo territorio per nessuna ragione al mondo. Ecco, Piero, poi le facciamo anche complimenti per il coraggio contro chi vorrebbe cancellare la storia, l'arte, le tradizioni, insomma quello di cui stava parlando prima. Allora, un'altra telefonata, buongiorno, chi è in linea con noi? Sì, pronto, buongiorno, sono in linea. Buongiorno, sì. Mi sentite bene? Non benissimo perché c'è sempre il fischio, però sì, la sentiamo.
Ok, allora, buongiorno a Sele Bucarella, alla redazione, alla gentile ospite e a tutti i telespettatori di Tele4. Allora, io volevo porre questa domanda al gentile ospite, no? Sì. Allora, lei si è candidata alle europee come deputata al Parlamento europeo. Allora, il valore del deputato del Parlamento europeo è pari a 2 di picche quando briscola e coppe. Praticamente niente. Dice che non contano. Prego? Non è così. Dice che non contano. No, non è che lo dico chiaro. io, Bucarella, bisogna andarsi a informare prima di parlare, non bisogna buttare così parole al vento. Se lei va a Bucarella va a informarsi, vedrà che è quello che le dico, io sto solo riassumendo. No, commentavo quello che diceva, prego. Ecco, allora, calcolando che l'unica differenza che passa è che lei come sindaco guadagnerà grosso modo 1.000 euro al mese, invece come deputata al Parlamento europeo ne guadagnerà 50.000 grosso modo. Una volta, la vedo molto piena di entusiasmo, però una volta che lei sarà eletta nel 2 di coppe con briscola danari, come pensa di portare? Si è dimostrato che chi che decidono sono esattamente il Presidente della Commissione europea, la von der Leyen, quella bestia là, diciamo così, che non è stata eletta da nessuno, ma scelta dai lobby che ha sede a Bruxelles, dal governo europeo che non è stato eletto da nessuno, ma semplicemente con l'ausilio dei governi più le lobby. Mi arriva lei con questi bellissimi discorsi, con questa bellissima apoteosi, in un posto dove non conterà assolutamente niente a parte lo stipendio, e lei mi dice che fa tutti i capelli. Me lo spieghi come può fare? Grazie, buongiorno. Allora, questa è l'analisi del signore che ha telefonato. Allora, parto dicendo che devo dire che quando ho accettato di fare parto dalla parte economica, perché mi sta un po' a cuore questo aspetto, sottolinearlo. Guardi, io prima di fare il sindaco ho lavorato 30 anni e ho fatto il dirigente negli enti locali, ho accettato di fare il sindaco rimettendoci, e questo è il 7° anno, circa 35.000 euro all'anno pensionabili. Quindi quello che a me non possono dire è che da nessuna parte ho fatto ragionamenti di valore economico, perché fino ad oggi diciamo che tutto quello che riguarda l'aspetto economico è stato messo da parte e non sono quel genere di persona, e l'ho dimostrato in questi anni, altrimenti non avrei accettato di fare il sindaco. Questo per chiarezza e per rispetto di tutti, perché chi fa politica non è che possa essere trattato come chi è un approfittatore. C'è gente che si fa un bel po' di lavoro, 15 ore al giorno, 7 su 7, e guadagna molto meno di quello che guadagnava prima quando faceva il tecnico, come tocca a me. E questo è un tema. L'altro tema è che certamente ha ragione rispetto alla questione del valore passato dell'Europa, ma è proprio questo il motivo per cui io ho accettato. Vede, io ho accettato perché oggi è arrivato il momento di dire da che parte si sta, e tanti cittadini in Europa lo diranno, e quando ci saranno tanti cittadini in Europa che parleranno e diranno le cose che diciamo noi, andranno a fare altre cose, altre scelte, perché altrimenti poi non ci si può lamentare di quello che sta succedendo, non ci si può lamentare che esiste un Green Deal che metterà in ginocchio le famiglie con 50.000 euro di maggiori spese nella realizzazione di ciò che serve secondo l'Europa per il clima, lasciando intatto però ciò che succede in Cina e in altri paesi del mondo, dove effettivamente il problema dell'inquinamento è ancora con il carbonizzato. Non si può dire al pescatore, all'agricoltore, all'allevatore che così va tutto bene, perché noi dobbiamo dare un contributo serio, e oggi in Europa quello si deve andare a fare, perché è là che si decidono le cose. La Commissione europea ha approvato degli atti che sono gravissimi rispetto al futuro del nostro paese. Fino ad oggi l'Italia non ha contato, ma noi siamo certi che con queste elezioni europee questo grande sentire di necessità di modifica si tramuterà in voto. Allora io suggerirei, piuttosto che essere demoralizzati o rimanere a casa il giorno del voto, di andare a votare e di fidarsi di chi ha già dimostrato, come la pensa, è stato coerente anche
a proprio rischio e pericolo, come succede a me ogni giorno, ma portando avanti i valori e il valore anche di questo paese, non solo di questa città. Quindi suggerirei: andiamo a votare l'8 e il 9, un sabato e una domenica. Questa volta non si vota di domenica e lunedì, si vota di sabato e di domenica. La scheda, quella marrone, barrare il simbolo della Lega e scrivere Cisint, perché in questo caso, per quanto ci riguarda, la battaglia viene fatta sul territorio e anche dove si decide. E se tanti lo faranno, ci sarà tanta forza per poter arrivare a quei risultati. Allora, Sindaco, abbiamo ancora una telefonata, dobbiamo andare anche in pubblicità, allora ditemi se possiamo sentire rapidamente magari la telefonata, poi dobbiamo andare in pubblicità, e c'è anche il collegamento con il nostro Gianluca Paladino, intravisto in preparazione collegamento, magari lo facciamo subito dopo gli spot pubblicitari. Allora, c'è qualcuno in linea? Buongiorno. Sì, buongiorno. Buongiorno. Spero di non avere 3 secondi. Dica pure. 10. Sì. Prego. Pronto? Pronto? Sì, le sentiamo, buongiorno. Sì, buongiorno. Senta, sono Luigi. Allora, un paio di curiosità veloci con la dottoressa Cisin, la quale devo dire subito è una sindaca che piace. Una persona veramente intelligente, questo devo dire. Però io sono confuso in un paio di cose. Dica. Ad esempio c'è stato il caso di Totti in questo momento. Allora, l'eco quale è stato? Ecco, sotto le elezioni si va a perseguire una persona del governo. La stessa cosa potrei dire della dottoressa Cesin. Ha aspettato forse le elezioni per tirar fuori questo problema notissimo di Monfalcone. Però questo lo dico solo tra parentesi, diciamo. Il serbatoio dell'immigrazione è sempre piena per chi ne fa uso. Volevo dire però, la mia confusione qual è? Fino adesso ho ascoltato la sindaca Cisin. Se io non conoscessi la sindaca, la sua appartenenza politica, il suo ruolo istituzionale, direi che è una politica, diciamo così, dell'opposizione. E da questo, e sono 2 anni che io ascolto anche la televisione, anche reti non sicuramente che si può dire che siano di sinistra, le quali fanno vedere le città italiane, fanno vedere i problemi italiani, e allora io dico, abbiamo un governo di destra e da 2 anni guardiamo, facciamo un elenco delle cose cambiate in questi 2 anni, ma parlo della sicurezza, parlo della sanità, parlo di questi problemi. Capisce? Voi state parlando da 2 anni come all'opposizione. Ecco, questa è la mia conclusione. Comunque le faccio i migliori auguri e sicuramente sarà eletta. Questo è anche un po' lo sprone, no, di Luigi. Allora dobbiamo proprio andare in pubblicità, lascio il tempo magari per rispondere subito dopo la barra pubblicitaria, fra pochissimo. Rieccoci in diretta, siamo ancora in collegamento con il sindaco di Monfalcone Cisint e, come vedete alle mie spalle, anche con Gianluca Paladin che è insieme a un ospite per una segnalazione. Allora, buongiorno Gianluca e buongiorno anche al tuo ospite. Buongiorno Laura, buongiorno al sindaco Cisint. Sì, siamo insieme a Oscar, una vecchia conoscenza di Tele4 che ci ha contattato per una problematica che stavamo verificando insieme a lui in questo momento, e devo dire, Laura, che abbiamo fatto bene a fare un passaggio qui. Oscar, buongiorno. Buongiorno, grazie per essere intervenuti. Ringrazio e saluto gli ospiti in studio con la dottoressa Laura Buccarella. Se vi ho chiamati perché qui c'è penso, non sono un tecnico, ma un problema di ammaloramento per quel che riguarda il fondo di calpestio dove queste macchine passano e sostano. Voglio dire che il pavimento vibra e si creano delle spaccature in diagonale lungo tutto l'asse del parcheggio. Si sente proprio. Oscar, io direi camminiamo assieme intanto che parliamo, mentre Alessandro ci segue. Praticamente tutta la pavimentazione, l'ho sentito io stesso passando con l'automobile, fa scattare dei movimenti quasi di cedimento. C'è qualcosa sotto il fondo, perché queste spaccature che vanno in diagonale, se prima avete fatto un'inquadratura, non c'erano, si sono
sono presentate da 3 a 4 mesi a questa parte. Qui una delle tante crepe, mi avvicino anch'io, qui una delle tante crepe che indica una spaccatura. Prima le crepe non c'erano, ma si possono vedere a ogni tot metri, no? Sì, praticamente non so se sono a tot metri fissi, ma ce ne sono diverse, e questo crea, a mio modo di vedere, un movimento sotto la copertura drenante di questo pavimento verso il basso, e le macchine come passano crea il classico rumore quando si attraversano diciamo, le giunte tipo la ex grande viabilità 202 o sui ponti. Ecco, fa lo stesso rumore sotto l'auto ed è percettibilissimo al 100%. Guarda Laura, quello che sta dicendo Oscar si evince anche da queste nuove crepe, anche queste molto più evidenti, che fanno emergere una problematica. Oscar, prima parlavamo del fatto che questo terreno effettivamente assorbe molto l'acqua, e quindi quando piove molto l'acqua potrebbe anche ristagnare sotto sostanzialmente. Essendo drenante questo pavimento, l'acqua qui non c'è. Quando piove molto, quando in strada c'è il torrente che scende dall'altra parte, qui proprio la strada non c'è un minimo di stagno d'acqua. Puoi camminare tranquillamente su, non ti bagni, non succede assolutamente niente. Perché? Perché è fatto apposta che l'acqua scende, va sotto, però andando giù quest'acqua da qualche parte dovrà andare a finire. Ed ecco che il peso delle autovetture o dei furgoni e dei camioncini che passano da questa parte molto probabilmente stanno smuovendo il fondo, che è creato da un terriccio pressato con il rullo, poi un materiale speciale che è un tessuto non tessuto per tenere tutto quanto compattato, si starà ammalorando. E ci sarebbe da fare una verifica degli organi competenti. Io ho cercato di contattare anche l'assessore di competenza, purtroppo non sono riuscito perché dopo 3 mail che ho mandato alla sua segreteria non ho ancora ricevuto risposta, e difatti ho chiamato voi per rendere nota la situazione. Ricordiamo che siamo in strada di Fiume, un luogo già visitato per altri motivi, una strada molto percorsa, e questo parcheggio di recente fattura, 1 anno e mezzo fa erano partiti i lavori, nuovi stalli, però Oscar effettivamente adesso non rende l'idea ora come ora. Attraverso il servizio di Tele4 vedremo anche, sentiremo anche probabilmente questo rumore, se riusciamo a percepirlo bene con la telecamera, però c'è davvero una sorta di cedimento quando si passa con la macchina, che si avverte proprio, e la paura vostra è che improvvisamente si spacchi la strada. Esatto, la paura nostra è che innanzitutto non succeda da un momento all'altro che qualcuno possa subire delle conseguenze fisiche e naturalmente anche per il mezzo, e che poi insomma per tutta sicurezza venga verificato perché sta succedendo questo e cos'è che lo causa questo cedimento. Altra cosa poi che, come si evince probabilmente dalla ripresa, è questo verde che sta crescendo tra questo parcheggio e la strada sottostante di via Carnaro. Al lato dell'apertura del parcheggio era completamente pulita, mentre adesso la pulizia non viene più fatta da 1 anno e mezzo, sta crescendo di tutto e di più. All'organo competente, che non so quale sia, se comunale, provinciale, regionale, chiedo solamente che vengano a visionare e possibilmente vengano a fare una pulizia, perché questo comporta anche, fra virgolette, le pantegane all'interno delle autovetture che mangiano i fili. Questo è interessante, abbiamo ripreso in diverse situazioni. Qui è uguale, perché ci sono ratti grandi, come gatti quasi, e si vedono scorazzare, specialmente alla sera e alla notte, lungo il parcheggio, lungo il bordo, perché se non c'è la pulizia questi abbondano, insomma. Oscar, allora noi restituiremo la linea, io ti ringrazio e ovviamente prendiamo carico di questa segnalazione, la verificheremo insieme agli organi competenti e speriamo di dare una risposta puntuale. Grazie Oscar. Ringrazio voi e buona giornata. Grazie anche a voi per averci seguito, grazie al sindaco, grazie a Laura Bucarella, a voi la linea. Grazie Gianluca, grazie anche al signor Oscar che ci scrive anche spesso qui alla trasmissione. Allora sindaco, ha sentito questa segnalazione, una delle tante che raccogliamo quotidianamente, non so se voleva rispondere poi alla telefonata invece di Luigi, no? Che aveva questa curiosità, era critico insomma sul fatto che comunque da un paio d'anni il centrodestra è al governo, quindi però dice Luigi vi comportate come se foste opposizione. Ma allora intanto dico al signor Luigi che io, a dir la verità, questa battaglia la sto facendo da 7 anni, 7.
ogni giorno. È soltanto che mi hanno dato la possibilità di dirlo a voce alta molto più recentemente. L'ho portato all'attenzione nazionale perché è un tema che non riguarda solo Monfalcone ormai. C'è stato un momento in cui la percentuale di presenza extracomunitaria ha superato un certo limite di sostenibilità sociale. Però lo sto denunciando, non soltanto questo, ma anche la necessità che ci sia un'inversione del sistema produttivo della più grande azienda. Lo sto dicendo da tanti anni e lo sto dicendo per il valore che per me ha anche il lavoro, non soltanto il tema relativo a ciò che il sindaco e i cittadini vivono, perché poi c'è un discorso di servizi pubblici, di sanità, di aspetti scolastici, abitativi che sono compressi grazie a causa anzi di questa situazione. Quindi non è che io sia andata a raccontarlo da ottobre, sono 7 anni e chi segue l'attività che faccio lo sa bene. E poi per quanto riguarda invece l'altra questione, ma guardi, io vorrei davvero che si premesse il piede sull'acceleratore in maniera più netta. Alcune proposte di modifica normativa noi le abbiamo proposte. Quella sui ricongiungimenti è all'attenzione del governo da molto tempo. Io spero che gli alleati condividano finalmente anche queste battaglie, perché ad esempio quella sui ricongiungimenti aiuterebbe tutto il nostro paese ad essere più compatto, perché oggi si può entrare in Italia ricongiungendosi con un contratto a tempo determinato di 1 anno e avendo 12.600 euro IRPEF lordi, in questo caso possono arrivare 2 persone addirittura. Io mi chiedo come si faccia a vivere in queste condizioni ed è per questo che noi ad esempio eroghiamo il 95% del welfare del nostro bilancio agli extracomunitari. Quindi per quanto ci riguarda abbiamo il bisogno che anche gli alleati compattamente al governo collaborino su questi temi, perché ad esempio l'altro giorno con il ministro Valditara abbiamo proposto nuovamente la necessità dell'obbligo di non utilizzare il velo integrale nelle scuole perlomeno. Noi abbiamo fatto una proposta anche dell'obbligo del non utilizzo del velo integrale nei luoghi pubblici, perché la norma del 75 che qualcuno richiama è stata sminuita in questi casi da una sentenza della Corte Costituzionale e in tutta Europa, in tutto il mondo questo aspetto è stato rivisto. Poi vi dirò che è l'Europa su certi temi però che mette i blocchi. È l'Europa, e il motivo per cui io ho accettato questa sfida è lì, è l'Europa su certi temi dell'immigrazione, della necessità che si agisca nei confronti dell'Islam in un certo modo e per quanto riguarda situazioni di controllo. È chiaro che bisogna andare dove c'è la stanza dei bottoni e in tanti di noi dobbiamo dire, è ora di dire che bisogna cambiare registro, prendere la barca, fare una bella virata e dirigere la prua verso una boa diversa che è quella che vogliamo, verso la quale vogliamo andare. Quindi questa è la questione. Sindaco, c'è un'altra telefonata, la sentiamo, buongiorno, c'è qualcuno in linea? Sì, un buongiorno a voi. Buongiorno. Buongiorno. Un complimenti alla sindaca e penso che avrà anche il mio voto. Però volevo dirle una cosa, quello che non riesco a capire, perché dopo che hanno affermato Schengen, qui sia il presidente Federica e tutta la politica che dovrebbe essere compatta non fanno pressione affinché i confini di San Dorligo, di Muggia vengano sorvegliati invece che sorvegliare solo quei 4 confini che sono che è ridicolo, quelli perché minori, si sa che i clandestini, cioè quelli che vengono sanno tutto e di più, perché qualcuno a Trieste li avvisa, perché quando vengono qui sono puliti, hanno il telefonino, si cambiano nei boschi, ci stanno sporcando tutto il calcio, una cosa all'altra. Ma quello che è da fare è che la politica deve dire qui al prefetto, al questore che vadano sui confini dove anche sui confini più piccoli, ci sono i sentieri che portano da noi, ma non gli altri confini sono pattugliati, d'accordo, ma di lì non entrerà mai un clandestino. Questo non riesco a capirlo e vorrei che lei facesse pressione al presidente Federica
che parli col prefetto, che faccia mettere la sorveglianza ai confini. Grazie e buongiorno. Grazie. E complimenti ancora alla sindaca. Grazie. Ecco, tanti complimenti a Cisint anche da parte dei nostri telespettatori. Non riesco a leggere tutte le mail, comunque arrivano, poi magari le leggerò. Un suggerimento da parte del nostro telespettatore: presidiare non soltanto i confini più grandi, quelli principali, ma anche quelli un po' nascosti, i sentieri del Carso, no? Questo dice il nostro telespettatore. Sì, la questione del Carso è molto complessa. Noi anche, come diceva bene il telespettatore, abbiamo i passaggi con zaini poi lasciati eccetera, sì, anche dalla parte nostra logicamente, perché si spostano, e quindi è vero che c'è ancora un grande via vai contenuto però da questa misura che è entrata in essere da novembre 2023 e che effettivamente ha dimostrato quanti passer, quanta illegalità c'è in questo mondo del passaggio appunto di clandestini dai paesi di origine al nostro paese. Sicuramente il presidente Fedriga, per quanto ne so, ma approfondirò anche con lui la situazione, il presidente Fedriga è stato sempre un attore molto protagonista e che ha sostenuto questa grande esigenza. È un presidente che è molto consapevole di tutta la questione e che anche come presidente della conferenza Stato-Regioni non si è mai tirato indietro nel voler pretendere il rispetto del controllo dei nostri confini. Faremo ancora di più, senz'altro, cercheremo di dare delle risposte importanti, anche perché c'è da domandarsi come mai nei vicini paesi il tema è assolutamente diverso. L'altro giorno ero a Muggia e una signora slovena mi ha detto, di Capodistria, mi ha detto: guarda, sono molto d'accordo su tutto quello che porti avanti, sindaco, noi questo problema non lo viviamo. Ecco, questa è un'Italia che deve in Europa pretendere rispetto anche da questo punto di vista, e sicuramente noi faremo la nostra parte perché questo diventi sempre più un ambito in cui ci sia controllo non soltanto di chi non dovrebbe entrare e quindi deve essere rimandato a casa, ma anche per dare un messaggio sano. Guardate che in Italia si arriva se si hanno i documenti e quindi è meglio che rimaniate a casa vostra in assenza di documenti. Il buonismo e le porte aperte generano solamente confusione, problemi e illegalità. Allora, complimenti da Giacomo che cita il libro Ora basta, da Patrizia, da Vito. Ci vorrebbero 100 Cisint, dice Francesco: volevo fare complimenti al sindaco per come gestisce il comune, mi sono trasferito con la mia famiglia un anno fa da Trieste, ho trovato una città pulita dove i servizi funzionano eccetera. Quindi Daniela: non riesco a prendere la linea, se per favore può chiedere alla sua ospite come si pone di fronte all'innalzamento del limite elettromagnetico, visto che ho inviato varie mail al comune ma nessuno mi ha mai risposto. Credo le abbia inviate a Trieste, ma le chiede insomma come si pone in questo, cioè sull'innalzamento del limite dell'inquinamento elettromagnetico. Questo le chiedeva Daniela. Poi ancora Patrizia: concordo con ogni singola parola con il sindaco Cisint. Tiziana: buongiorno, vi seguo da Sydney da sempre, mi piacerebbe conoscere la sindaca della mia vecchia città, mi piacerebbe fare anche qualche foto con lei. Poi ancora ho saputo che fino a poco tempo fa, ci scrive invece Renata, per una nave da crociera si impiegavano 2 anni, ora invece in 6-7 mesi viene consegnata. Qualche dubbio, dice, sulla qualità del lavoro può sorgere, ma siamo sicuri che controlli tutta questa miriade di ditte che ruotano attorno a Fincantieri, o vuole fare solo bella figura, essere competitiva? È un grosso problema. Su questo posso dire? Ecco, prego, prego. No, perché il tema lavoro, come saprà la sua ascoltatrice, il sindaco fa il sindaco, non è che sta all'interno di un consiglio di amministrazione oppure ha purtroppo poteri di controllo sulle aziende, no? Siamo in un paese liberale e di conseguenza ciascuno gestisce la propria impresa secondo ciò che decide di fare dal punto di vista del sistema produttivo. Ma
per quanto ci riguarda, noi, lo dico a chi non ci ha seguito in questi anni, appunto da quando io faccio il sindaco ci siamo infilati proprio nel rapporto con l'azienda, ma anche oggi, grazie anche a un intervento importante del vice ministro Gava, siamo al tavolo ministeriale per Confindustria anche per sottolineare quanto sia importante invece che il lavoro sia un valore di nuovo, perché oggi con il dumping generato in quegli anni ancora non lo è, che ci siano delle piccole imprese che possano diventare più competitive perché sul mercato internazionale ci rimettiamo, e perché è necessario che all'interno di quell'azienda dove si costruiscono 3 navi contemporaneamente ci sia la possibilità per il territorio di poter vivere e lavorare con serenità, dando un contributo alla costruzione di queste navi che sia più fattivo. Ecco, qualcosa si è mosso per la prima volta nel 2023 e anche nel 2024, l'azienda ha accettato, dal 2005 che non accadeva, l'azienda ha accettato di assumere direttamente degli operai, perché l'azienda ha sempre assunto direttamente i capi e diciamo i dirigenti, ma certo, nel 2023 per la prima volta e anche nel 2024 sono stati assunti operai diretti. Pochi, certo, 50, pochi. Noi vorremmo che questa fosse la strada. Ritorniamo a vivere una vita lavorativa di maggior rispetto con le assunzioni dirette, perché gli appalti e subappalti, che peraltro in certi casi sono appalti sani, di ditte serie, ne conosco moltissime, ma in altri casi il subappalto a cascata non lo è, e quindi lì bisogna recuperare il valore della manodopera, perché la manifattura è manifattura. Mio padre, quando faceva il saldatore, era orgoglioso di fare la saldatura di quella nave che andava in acqua. Quindi non c'è niente di propagandistico, però è vero anche che purtroppo i sindaci possono arrivare a fare le battaglie che faccio, ma a decidere in quell'ambito molto poco. La Regione ci ha aiutato in questo, anche l'assessore Rosolén, mettendo a disposizione i corsi per la formazione trasversale. Se impari a fare la saldatura, la carpenteria, la molatura, puoi diventare più competitivo. Adesso l'azienda deve fare di più il suo, Allora, grazie al sindaco di Monfalcone Anna Maria Cisenti, lo ricordo candidata alle europee per la Lega. Grazie, torni presto a trovarci qui in collegamento oppure in studio qui alla trasmissione di Sveglia Trieste. Grazie. Grazie a voi, buon lavoro. Grazie, alla prossima, la lasciamo ai suoi impegni, so che oggi ha un'agenda molto fitta come sempre naturalmente in questo periodo. Noi ci fermiamo invece per un po' di pubblicità, a fra pochissimo. Allora, bentornati a Sveglia Trieste, diamo il buongiorno a Lucrezia Kermaz di Alternativa Popolare, candidata alle prossime europee. Allora, so che c'ho già una telefonata in attesa da un po' di tempo, allora la sentiamo subito, poi magari parliamo di quelle che sono le priorità da portare in Europa. Certo, no? Intanto buongiorno a tutti, grazie per l'invito. Grazie di essere qui, di essere tornata nei nostri studi. Abbiamo la telefonata, la sentiamo, buongiorno, chi è in linea con noi? Buongiorno, sono Dino. Buongiorno, dottoressa. Lino, buongiorno, prego. E buongiorno alla sua ospite. Ma io volevo fare una premessa, dottoressa, mi scusi se mi permetto di dire. Prego. Ho telefonato ora prima, non sono riuscito a parlare con la Cisenti, con la sindaca. Ma io dico, quando una persona viene in televisione e che è una candidata per qualsiasi parte politica che sia,
deve avere il pudore di essere onesta nei confronti dei cittadini. Lei mi ha detto, lei diceva, ma ha parlato male della sanità, ha parlato male dei extracomunitari, ma io mi chiedo, lei che fa parte della Lega, la CISINT, la Lega con i precedenti 5 anni ha governato 3 anni, perché prima ha governato quasi 2 anni con i 5 Stelle e poi ha governato un altro anno con Draghi, no? Perché ha appoggiato il governo. Ho capito. Ecco. E allora io dico... questa domanda magari gliela rivolgeremo... volevo dire, sì. Queste cose qua bisognerebbe dirle, però, fermare le persone quando mentono sapendo di mentire. Vabbè, insomma, questa è la sua critica. Mi dispiace che non sia riuscito a portargliela direttamente, ma magari gliela rivolgeremo in una prossima puntata. Che prenda in giro, perché dice appunto che sono al governo, erano al governo da tanto tempo, anche con i governi precedenti. E lei non la mette. Capito Lino, grazie, buona giornata. Insomma, questa è la sua segnalazione rivolta all'ospite precedente, no? Cioè, appunto hanno governato e quindi è inutile poi criticare, comportarsi un po' da opposizione. Era una critica che aveva fatto anche un altro telespettatore al quale comunque aveva già risposto la candidata. Allora, Alternativa Popolare corre per l'Europa, da Trieste appunto presenta anche Lucrezia Kermaz. Vogliamo raccontare ai nostri telespettatori quali sono le priorità? Hai già avuto modo, no, di parlare qui a Sveglia Trieste. Quali sono le priorità proprio da portare in Europa secondo lei? Sì, abbiamo già avuto modo di parlare con il dottor Bosazzi la scorsa settimana, però colgo sempre queste occasioni e questi inviti con gran piacere, anche perché il Partito Alternativa Popolare è un partito nuovo che purtroppo ha avuto un po' di difficoltà dal momento della presentazione delle candidature, perché come accennato in un primo momento non avevano ammesso le candidature per un problema di mancanza della raccolta delle firme. Esatto. Poi in realtà attivando insomma rimedi giurisdizionali, quindi un ricorso per Cassazione, siamo riusciti ad essere riammessi e quindi questo comunque ci ha fatto perdere qualche settimana preziosa di impegno sul territorio. Impegno sul territorio che poi, anche una volta formalizzata la candidatura, è stato reso molto difficile dall'atteggiamento di alcuni stampa, di alcuni media a livello nazionale, che infatti ci hanno un po' lasciato da parte per quanto riguarda il coinvolgimento nelle tribune politiche in tutte le occasioni di confronto. Questa situazione è arrivata a raggiungere davvero l'acme della drammaticità, quando addirittura in un sondaggio su un quotidiano nazionale non siamo proprio stati presi in considerazione, il che vuol dire, a prescindere dai punteggi che ci attestano, insomma, che può essere lo 0, l'1, ma comunque essendo uno dei pochi partiti che è riuscito a presentarsi per le europee, sarebbe stato corretto proprio per l'informazione pubblica e per l'esercizio corretto al diritto di voto comunque indicarci con la percentuale poi insomma ritenuta dai sondaggisti. Quindi abbiamo cercato a livello di dirigenza del partito di far sentire la nostra voce per poter avere modo di presentare il nostro simbolo, il nostro partito, i nostri candidati, e infatti abbiamo rivolto un appello piuttosto accorato e deciso al Presidente Mattarella, al Presidente l'onorevole Meloni e anche al Presidente dell'Agcom, all'esito del quale effettivamente abbiamo visto un cambiamento di rotta da parte dell'informazione a livello nazionale, perché invece penso che dobbiamo fare un plauso all'informazione a livello locale e regionale, soprattutto a Tele4 e alle reti collegate, dove invece insomma ci hanno sempre dato la possibilità di presentarci all'insegna insomma della par condicio, quindi davvero un plauso alla rete, a voi giornalisti. Grazie, è importante insomma far sentire tutte le voci poi per cercare di dare la maggior parte delle alternative possibili a chi dopo va a votare, giustamente, no? Quindi questo è un tema sicuramente molto importante, che è quello poi dello scollamento dei cittadini dalla politica, quindi lo sappiamo, insomma, in tanti dicono non andrò a votare, c'è grande interesse magari per questo appuntamento elettorale, in particolare poi per le europee, no? Anche prima un telespettatore diceva poi se eletto il deputato europeo conta poco, diceva addirittura come il 2 di picche, altre carte, che sono altri giochi che non conosco, no? Quindi c'è questa un po' sensazione
sensazione, no, di distacco dell'elettore per le istituzioni anche europee. Sì, beh, c'è una disaffezione in generale per la politica e addirittura quella amministrativa, che in realtà dovrebbe essere quella più sentita, perché il più delle volte a livello delle elezioni comunali, circoscrizionali e al tempo provinciali, se poi torneranno anche quelle provinciali, si votano candidati che si conoscono direttamente. Quindi se addirittura lì riusciamo a riscontrare sfortunatamente un elevato tasso di disinteresse, di astensionismo, non oso immaginare poi salendo a livello più alto della catena delle istituzioni, quindi le elezioni politiche, ma soprattutto quelle europee. L'Europa, per colpa delle istituzioni stesse, per colpa anche della classe dirigente politica nostra, evidentemente, è sempre sentita come un'istituzione molto lontana nella quale i nostri parlamentari non sono mai stati capaci di farsi sentire, perché è vero che il Parlamento non ha un potere diretto di attivazione vero e proprio, non è un Parlamento analogo a quello interno, quindi non ha un potere legislativo vero e proprio, però avrebbe una serie di prerogative che forse in realtà non sono mai state sfruttate appieno. E comunque sia, in seno alla Commissione ci sono dei rappresentanti ovviamente nominati dall'Italia e forse in quella sede invece i nostri rappresentanti avrebbero dovuto, potuto fare ben di più. Quindi posso capire il disinteresse, la disaffezione e la sfiducia che spesso accompagnano il voto. Certo che però il fatto che le persone non vadano a votare, in realtà, lo dico a livello di provocazione, hanno già espresso un voto, nel senso che hanno delegato la scelta ad altri, perché comunque qualcuno sicuramente andrà a votare. Alla fine il voto è un diritto ed è un dovere, ed è costato, lo sappiamo a livello proprio storico, sangue, morti, vite, quindi penso che sia un diritto che dobbiamo esercitare, perché è un diritto di libertà. È un diritto che consente la partecipazione attiva alla vita del nostro paese e soprattutto, non andando a votare, credo che quasi quasi si faccia un favore ad una certa classe politica, perché ovviamente non essendoci un quorum per le elezioni è molto più facile raggiungere il 40% con 3 elettori rispetto con 50 milioni. E quindi in maniera provocatoria appunto dire che quasi quasi facciamo un favore non andando a votare e tra l'altro voglio ricordare che fino agli anni 90 era previsto un obbligo di voto, tant'è che infatti coloro che non andavano a votare avevano una postilla sul certificato di buona condotta, sulla fedina penale, chiamiamola insomma come si vuole, proprio perché il voto era un diritto, quindi se non lo si esercitava, se non lo si esercitava bisognava giustificare appunto il mancato esercizio. Non dico di tornare a questo, però dovremmo magari fare una riflessione sull'importanza del voto, e questo nella sicuramente vita democratica dei paesi, anche dell'Europa, chiaramente in questo caso. Allora, una telefonata, buongiorno, c'è qualcuno in linea? Sì, buongiorno, mi sente? Sì, buongiorno. Buongiorno, allora mi scusi intanto perché ero in linea, non ho capito di chi fa parte la sua ospite né come si chiama, mi scusi, ma allora, non potevo sentire perché altrimenti... Va bene, sì. Lucrezia Kermaz di Alternativa Popolare. Ok, allora mi scusi se sarò ripetitiva, ma siccome nessuno mi risponde mai perché o capitano le mail alla fine oppure non riesco a chiamare e voglio solo un'opinione, dirò 2 o 3 cose, cerco di essere veloce. Prego. Innanzitutto so che rompo le scatole, però io sto soffrendo moltissimo da quando questi 5G sono stati innalzati, ho sempre un mal di testa terribile. Io non ero soggetta a mal di testa, per l'amor del cielo, e sei venuto qua con un mio amico con una cosa che misura praticamente e sfora in una maniera incredibile. Io non so, non voglio dire al 100% che dipenda da quello, però sono preoccupata per la mia salute, per quella dei miei familiari e tutto il resto. E quindi vorrei chiedere innanzitutto alla sua ospite cosa ne pensa. Poi volevo dire, l'Unione Europea, da quello che so, non può fare leggi ma solo direttive. Questa è stata una risposta che ho avuto sul vostro canale da un altro esponente di un altro partito. Vi chiedo, se l'Unione Europea non può fare le leggi e dà solo delle direttive, come mai le case green, tutto quello che vogliono imporci poi passa e non si può fare niente se non possono fare le leggi? Questa è la sua richiesta. richiesta. Ho letto che a Treviso, una scuola di Treviso, non si può praticamente studiare Dante, in particolare la Divina Commedia, perché urta la sensibilità dei musulmani. Insomma, io penso che sia una cosa pazzesca, anche perché io che vivo qua a Trieste, quando giro sto abbastanza attenta perché succedono delle cose abbastanza improponibili che si avvicinano in 2 o 3 e io dico la verità, ho paura e non trovo giusto che noi dobbiamo adeguarci a loro e loro non a noi. E torna io quindi che la maggior parte
sul tema che la maggior dell'immigrazione. parte che entrano sono senza documenti e sono minorenni, però non è che noi possiamo aver paura di vivere nella nostra città. Grazie. Quindi chiedo quello che ho detto prima del 5G e poi si può rispondermi quello dell'Unione Europea, e poi mi dispiace per la disaffezione alla politica, perché purtroppo il governo, lo dico chiaro e tondo che c'è adesso, ci ha promesso cose che non ha mantenuto. Chiarissimo signora, modo, allora ha capito bene, insomma, immagino le domande della nostra telespettatrice, vuole provare a risponderle? Proviamo, allora io partirei dalla potestà normativa del Parlamento europeo. Allora in realtà l'Unione Europea attraverso le sue istituzioni può emanare 3 tipi di atti, che sono i regolamenti, le direttive e le decisioni. I regolamenti sono obbligatori in tutti i loro elementi, hanno portata generale e devono essere direttamente applicate dallo Stato membro, e quindi non è una legge in senso stretto interno, ma è un atto normativo che deve essere applicato così come è stato ideato, pensato, proposto e approvato a livello europeo. Le direttive sono anch'esse obbligatorie in tutti i loro elementi, solo che identificano la finalità che la normativa interna poi deve raggiungere e alcuni criteri di contorno, alcune modalità di attuazione. Quindi anche queste sono obbligatorie per il Paese, perché avendo un punto di partenza, un obiettivo e uno schema, diciamo, generale per emanare la normativa, non lasciano spazio di manovra. Poi ci sono le decisioni, che invece sono gli atti normativi che hanno meno forza, meno capacità di incidenza a livello normativo interno, però se vengono disattese poi espongono lo Stato comunque al rischio di dover dare poi spiegazioni sia all'istituzione che, in caso di impugnazione da parte di qualche altro Stato o delle istituzioni dell'Unione Europea, anche alla Corte di Giustizia dell'Unione Europea stessa. E quindi non trovo corretto dire che l'Unione Europea non possa emanare leggi, perché leggi in senso stretto, tecnico, d'accordo, però atti normativi con forza vincolante direttamente applicabili penso che abbiano tutti i requisiti per essere definiti leggi col nostro valore interno. Per quanto c'è una telefonata? Allora sì, credo ci sia già una telefonata in attesa, però c'è anche la barra pubblicitaria che incombe. Allora vediamo se riusciamo a sentire molto rapidamente la telefonata, altrimenti poi magari la perdiamo. Pronto, buongiorno? Sì, pronto, buongiorno. Allora, volevo intervenire per quanto riguarda la gente che non va a votare le europee o in generale. Allora, ritengo che sia giusto, mi sentite? Non benissimo. Allora, un attimo che provo a ecco qua. Allora, mi sentite adesso meglio? Sì, forse sì, prego. Ecco, allora ritengo che andare a votare sia più che un dovere. Mi sembra che addirittura in Brasile, vado a memoria in questo momento, chiedo a Mendes se dovrei sbagliare paese, in Brasile se non si va a votare praticamente si è gli ultimi nella fila nel rinnovo del passaporto, giusto che capiamo. Chi va a votare ha il passaporto per primo, chi non va a votare ha il passaporto per Capito. Credo che questo sia un buon deterrente per il non andare a votare, no? In quanto, come ha detto la gentile ospite, diciamo, al voto c'è stato molte sofferenze, eccetera, eccetera. Però per quanto riguarda l'Unione Europea, devo un po' di sentire sulla sua analisi, per un semplice motivo, perché l'Unione Europea non si è trasformata in una dittatura bella e buona, per un semplice motivo. Prendo un esempio, la Google ha 2500 lobbisti nell'Unione Europea, l'Unione Europea ha 47.000 funzionari, non so se vi dico, 47.000 funzionari con solo Google 2500 lobbisti che vanno a bussare le porte degli uffici dicendo fai questo, fai quell'altro, quel terzo. Poi ho voluto verificare le politiche green europee con le politiche green cinesi. Questo è un altro tema molto dibattuto, no? Quello delle politiche green. Cose interessanti fuori. Ad esempio, non entro nel merito perché sennò porto via troppo tempo. Sì, perché abbiamo la pubblicità che incombe, è rapidissimo. Allora, quello che sta venendo fuori che mentre i cinesi, cioè noi stiamo copiando i cinesi con l'aggravante di diventare dei talebani del green, causando una macelleria sociale spaventosa, Capito. I cinesi invece fanno le cose più o meno che facciamo noi, però con la politica del buon senso. Capito. Quello che manca, la differenza, insomma, è poi a livello globale i risultati sono comunque, insomma, vanificati, no? da quello che comunque fanno gli altri paesi. Allora, dobbiamo andare in pubblicità, le risponderà la nostra ospite subito dopo, a fra pochissimo.
Bentornati in diretta, ancora in compagnia di Lucrezia Kermaz di Alternativa Popolare. Allora i telespettatori ci fanno tante domande attraverso il telefono, poi leggeremo anche qualche mail. Il signore prima domandava anche sulle politiche green, sull'energia, insomma su quello che potrebbe fare l'Europa e quello che potrebbe essere vanificato insomma da quello che fanno anche gli altri paesi, no? Come la Cina ad esempio. Quale dovrebbe essere la politica? Parlava anche di macelleria sociale, no? Per quanto riguarda ad esempio si parla molto delle auto elettriche oppure dell'adeguamento delle case al green eccetera. Allora, noi abbiamo un punto specifico nel nostro programma proprio dedicato alla tutela dell'ambiente e allo sviluppo di nuove tipologie di energie e di fonti sostenibili, anche perché l'ambiente è un tema da trattare propedeutico poi alla tutela della sanità e della salute pubblica, e quindi a livello di impostazione e programmatica riteniamo che sia assolutamente meglio prevenire che curare, quindi cercare in tutti i modi di ipotizzare una serie di politiche, di normative per scongiurare il rischio effettivamente che si verifichino dei disastri ambientali, insomma delle catastrofi, dove invece una volta verificate è molto più complesso andare ad intervenire. Io mi collego al discorso che sollevava il telespettatore, quindi sulla politica green a livello europeo. Alternativa Popolare, il partito che oggi rappresento, è uno dei pochi, assieme a Forza Italia Noi Moderati, che appartiene alla famiglia europea del Partito Popolare Europeo. E nonostante questo siamo un po' critici su alcune delle ultime politiche, alcune delle ultime normative che sono state adottate in seno all'Unione Europea, in particolare proprio sull'ambito del green. C'è da dire che forse una responsabilità si può anche imputare ai nostri europarlamentari, e qua mi ricollego ad un altro discorso che mi è molto caro a livello programmatico. Il nostro partito sostiene che noi siamo chiamati al voto per nominare 76 europarlamentari, che si siederanno poi una volta arrivati a Bruxelles e a Strasburgo nelle rispettive sedi di appartenenza a gruppi, quindi partitici politici europei. Però il più delle volte abbiamo notato che una volta poi inseriti nel contesto partitico europeo un po' si sono scordati forse di tutelare il paese di origine, cosa che invece altri paesi molto più forse patriottici non hanno mai scordato, penso alla Germania, penso alla Francia e alla Spagna stessa. Quindi noi proponiamo come prima cosa che i parlamentari italiani in Europa siano come prima cosa dei custodi delle particolarità, delle peculiarità del sistema Italia. E quindi, forte di questo argomento, io mi stupisco che 76 europarlamentari abbiano votato, approvato, non abbiano eccepito nulla sull'approvazione della recente normativa per l'efficientamento energetico delle case e del patrimonio immobiliare italiano. Questa normativa, seppur ha delle finalità del tutto condivisibili, perché ovviamente l'efficientamento energetico ha delle ricadute dirette sull'ambiente e poi sulla tutela della salute e della sanità pubblica, per cui finalità senz'altro degna di tutela, però è stata calata dall'alto senza tener conto delle peculiarità del nostro patrimonio immobiliare, che è ben diverso dal patrimonio di altri stati e di altri paesi membri. Anche perché chiedere alla Germania di addivenire ad un efficientamento energetico col patrimonio immobiliare piuttosto recente, anche perché tendenzialmente la Germania è stata costruita nel secondo dopoguerra, è ben diverso da imporre quest'obbligo ai proprietari delle case di appartamenti in Italia. Italia che è contraddistinta fortunatamente da tantissime bellezze storiche, da borghi medievali, quindi è un patrimonio molto più antico, molto più storico, e che quindi per portarlo ad un efficientamento energetico così come richiesto dalla normativa vigente ovviamente devono supportare dei costi notevoli. Quindi noi siamo d'accordo per l'efficientamento energetico, ma questi costi, siccome vengono supportati per un interesse comune che è quello dell'ambiente, devono essere assolutamente sopportati, incentivati o agevolati quantomeno dalle istituzioni europee, sia per le persone fisiche, quindi i proprietari delle case, sia per le imprese. Anche perché l'efficientamento energetico poi al mancato ottenimento dell'efficientamento energetico entro il termine stabilito dalla normativa europea, poi sono ricollegate delle sanzioni vere e proprie, perché c'è l'inagibilità, c'è il divieto di concedere in locazione l'immobile, e quindi questo porterà poi addirittura, volendola proprio estremizzare, a pensare male, quasi ad un'espropriazione poi di questi appartamenti, perché se non ho i soldi per sistemarli, non posso vendere, non posso affittare, non posso far nulla, arriverà qualcuno che invece magari ha disponibilità
per renderli moderni li avrà, e quindi verranno spogliati tanti piccoli cittadini delle loro piccole proprietà. Quindi credo che appunto gli europarlamentari debbano tener conto delle nostre peculiarità e insomma in Europa cercare di fare sistema Italia. Chiarissimo. Allora, sentiamo ancora una telefonata. Pronto, buongiorno, chi è in linea con noi? Buona giornata, Enrico da Trieste. Bene, buongiorno. Enrico, allora, buongiorno. Premesso che per votare bisogna sapere per chi votare e per cosa votare, quindi Sì. è assolutamente doverosa una domanda all'ospite. Dica. E questo raggruppamento popolare che l'ospite rappresenta deve avere delle intenzioni, delle idee molto chiare su alcuni aspetti fondamentali. Quindi volevo chiedere, il vostro partito come si pone in rapporto ai campi di concentramento delle isole greche e soprattutto come si pone di fronte alla costruzione frenetica sempre più massiccia di questa nuova cortina di ferro che parte dalla Finlandia, costruita dalla Finlandia naturalmente, e arriva fino alla Bulgaria e anche un piccolo pezzo di Grecia. E anche riguardo naturalmente i rigidi internamenti di migranti clandestini in alcune zone del centro Europa. Una risposta non evasiva sarebbe molto soddisfacente. Grazie e buona giornata. Grazie a lei, buona giornata Enrico. Allora, una domanda precisa, no? Stavamo guardando proprio queste pagine, qui siamo sul Corriere della Sera in particolare. Sì, allora Alternativa Popolare non è un raggruppamento di partiti, siamo da soli. Lo siete soli. Proprio per questo abbiamo un programma chiaro, deciso, che si basa su pochi punti, ed è stata una nostra scelta quella di non andare a competere assieme ad altri partiti che appartengono alla nostra famiglia europea di riferimento. Per quanto riguarda la politica estera, quindi per rispondere alla domanda del telespettatore, proprio di fronte a determinate violazioni dei diritti umani, quali quelle appena menzionate, noi riteniamo che l'Unione Europea debba farsi carico di una presa di posizione comune. E quindi noi saremmo dell'idea di andare a superare l'attuale meccanismo di voto all'unanimità per rendere più agevole il raggiungimento di una posizione unica, univoca all'esterno da parte dell'Unione Europea. Io credo che in realtà allo Stato l'Unione Europea abbia già gli strumenti normativi per poter avviare a queste situazioni di lesioni dei diritti soggettivi, dei diritti fondamentali dei cittadini dell'Unione Europea. Penso appunto alla vicenda della Grecia, perché ricordo che c'è l'articolo 7 del Trattato sul funzionamento dell'Unione Europea che consente all'Unione stessa di mandare una serie di input ad uno Stato nel momento in cui c'è il rischio di una lesione dei diritti soggettivi fondamentali, e poi in caso di mancata adesione, insomma, alle indicazioni fornite dall'Unione Europea, si può addirittura sospendere i diritti di voto e le facoltà positive connesse alla partecipazione all'Unione Europea. Quindi penso che questo sistema normativo per affrontare in maniera pesante e veemente queste problematiche c'è. Però bisognerebbe renderlo più snello, perché attualmente appunto il sistema delle sanzioni dell'articolo 7 prevede l'unanimità e ovviamente l'unanimità su posizioni di questo tipo è difficilmente raggiungibile, anche perché il più delle volte queste prese di posizione degli Stati che intendono in parte o in tutto violare i diritti fondamentali sono condivise anche da Stati limitrofi, quindi il più delle volte bisognerebbe cercare di ovviare al sistema dell'unanimità per poter essere più concreti poi nella risposta di fronte a determinate violazioni. Prego. No, per quanto concerne invece la cortina di ferro, noi riteniamo che come Unione Europea e quindi anche le Repubbliche Baltiche non dovrebbero cercare un coinvolgimento diretto nel conflitto con la Russia, anche perché attualmente, dico fortunatamente, l'unico soggetto che è in guerra formalmente è l'Ucraina, quindi noi dovremmo limitarci ad aiutare con il rifornimento di mezzi e di risorse l'Ucraina senza mandare nessun uomo europeo ulteriormente a morire, e penso che un atteggiamento del genere da parte delle Repubbliche Baltiche non possa far altro che inasprire il conflitto e come si sa creare un effetto domino. E quindi siccome abbiamo già una situazione
drammatica tra Ucraina e Russia, abbiamo la Palestina e l'Israele, adesso abbiamo il rischio di Cina e Taiwan e poi comunque l'Iran che è sempre una polveriera. Penso che quindi gli stati cuscinetto vicino all'Ucraina e alla Russia dovrebbero essere un po' più responsabili forse, e quindi posso capire la preoccupazione dinanzi a un'aggressione, ma a lavorare più con la diplomazia, perché poi se è necessario l'utilizzo delle armi purtroppo nessuno ci può rifuggire, però bisognerebbe anche qui, come per l'ambiente, prevenire, quindi la diplomazia è sicuramente la cura migliore per la politica estera. La linea da tenere, insomma. Allora dobbiamo fermarci per un po' di pubblicità, l'ultima pausa pubblicitaria di questa mattinata, a fra pochissimo. Bentornati in diretta, ancora Sveglia Trieste, ancora in compagnia di Lucrezia Kermaz di Alternativa Popolare, allora candidata alle europee. Non avevamo ancora risposto alle domande, le tante domande che ci avevano fatto alcuni dei nostri telespettatori attraverso il telefono, ma anche attraverso le mail. Ad esempio Enzo ci scrive quando e da dove nasce questa scellerata situazione di clandestinità legale. Si torna al tema dell'emigrazione, della difficile convivenza, anche non soltanto, prima ne parlavamo molto il caso Monfalcone, ma anche il caso Trieste, insomma una regione di frontiera diversa, no? Se ne occupa anche professionalmente, no? Di tante richieste magari di asilo. Allora, l'immigrazione è ormai un fenomeno strutturale della nostra politica, per cui non può più essere affrontata con dei provvedimenti ad hoc. C'è una telefonata? Sì, eccola, allora va bene, la sentiamo subito, fra poco forse ci collegheremo anche, mi comunicavano adesso, con Gianluca Paladin, che sta per seguire un importante incontro tra i sindacati e MSC sul futuro della Varsila, quindi anche questo è un tema sicuramente molto importante. Allora, pronto, buongiorno, chi è in linea con noi? Sì, buongiorno, volevo dire una cosina, no? Allora, cioè, questa città è diventata una roba invivibile, tra le crociere che la Marina ha sempre chiusa, ogni domenica c'è, i ciclisti, i vespisti, i fanti, i sciatori, tutto bloccato. La delinquenza che c'è in giro, qua non si può più fare niente in questa città. Non si deve aver paura di andare in giro, non si può andare da nessuna parte perché c'è tutto chiuso. Una città diventata per i turisti, che cosa che fanno i turisti qua a Trieste, non si sa dove vai, Castel di Miramar, Castel di San Giusto, i musei, si sta fermi qua 1 o 2 giorni e dopo vai in Slovenia, in Croazia, dove c'è i divertimenti, no? Ecco, perché qua non c'è niente per divertirsi, questo è per divertirsi, se poteva fare qualcosa in porto, no? Invece di fare una pista ciclabile, ma insomma, comunque, è uno scatafascio sta città. Uno scatafascio, insomma, si lamenta dello stato della città, però insomma se ci sono le cose tipo le crociere, i turisti, anche le manifestazioni che ha citato, ciclisti, vespe, fanti, è diventata una città per i turisti, cioè quasi solo i turisti vorrebbe che vivi. Cioè, di più noi domenica non per i potevamo neanche andare a mangiare un gelato sulle rive, dovevamo prendere un taxi, non so, tutto chiuso. No, tutto chiuso, tutto tappato. Non apprezza insomma questo tipo di turismo. Chiuso, le vie chiuse. Cioè. Capito. Grazie al nostro telespettatore, insomma un po' di lamentele, metteva insieme un po' cose diverse, no? Tra criminalità però anche disagi per le tante manifestazioni, soprattutto sulle rive in centro. Sì, quello è più una... Cioè, posso condividere l'osservazione, però sono abituata a parlare solamente su cose dove in un qualche modo posso incidere. Politica comunale obiettivamente non avendo nessun rappresentante in consiglio comunale non mi sento di... Cioè, anche perché quello che direi è una mia opinione personale, quindi non credo che possa essere rilevante in questo momento. Però sì, bisogna riflettere perché effettivamente l'incremento del turismo crocieristico può far piacere per tanti fronti e versanti, certo che però bisognerebbe poi fare una valutazione in concreto che ritorno economico questo tipo di turismo va poi a incrementare.
con i costi che invece ci sono obiettivi per i residenti. Parlo a parte insomma le difficoltà di movimento, ma penso anche all'aumento dei prezzi di bar, ristoranti, di negozi, e penso anche alla difficoltà poi di trovare case e unità immobiliari in affitto. Ci sono tantissimi bed and breakfast e quindi insomma tutte queste tematiche dovrebbero essere affrontate, perché ormai, essendo diventati anche noi una città turistica, dovremmo forse cercare un compromesso tra le esigenze dei triestini e le esigenze ovviamente di un'innovazione turistica. Sì. Che è sempre in crescita. Allora, non so se riusciamo a collegarci, perché vedo il collegamento, però non credo sia pronto ancora per andare in onda dalla sede di Confindustria, dove sta per iniziare, credo, questo incontro importante. Ce ne sarà un altro nel pomeriggio proprio con l'azienda Varsila dei sindacati, ma adesso in questa mattinata c'è l'incontro tra i sindacati e MSC, che sarà l'acquirente, no, della Varsila, quindi staremo a vedere insomma qual è il punto della situazione, e lo seguiremo sicuramente anche con i nostri servizi all'interno del telegiornale. Ecco, vedo Gianluca Paladin, fatemi sapere se è pronto per un breve collegamento per spiegarci insomma quali sono gli appuntamenti di oggi per quanto riguarda il futuro della Varsila. Ancora un attimo per mettere a punto il collegamento, ma c'è la telefonata, la sentiamo. Allora, pronto, buongiorno. Buongiorno a lei, buongiorno. dottoressa, buongiorno, e anche alle sue ospite. Buongiorno. Volevo dire solo due cose in velocità. Prego. Allora, riguarda, non so se ha detto la sua ospite o lei, non mi ricordo, che appunto c'erano delle sanzioni negli anni *80 su chi non votava. Beh, è una favola metropolitana questa. Io avevo tanti amici militanti, anarchici, che non hanno mai votato, ed erano tutti insegnanti nelle scuole pubbliche, mai stati menzionati, per cui una favola della Slovacchia proprio. C'era la menzione proprio nel certificato di buona condotta. Ecco, questo sono sicura, perché c'erano tanti. E in più un'altra cosa, se la gente non va a votare in generale, lasciamo a parte le europee, dovete dire grazie tutti quanti all'onorevole Rosato con il suo Rosatellum, perché guardi, anch'io non vado a votare, perché queste coalizioni è una fregatura. Uno vota Lega o indifferente, vota PD, indifferente chi, vota un partito che ci crede, o Forza Italia o differenza, al di là del tipo di partito, e si trova un altro partito che ha votato. Io prima ho votato un periodo Lega e mi sono trovata la Meloni, che francamente come discorso, per carità, insomma, la gente guarda anche questo. È inutile cercare di votare una cosa, era meglio una volta, era più caotica, tanti partiti, però alla fine uno votava quello che ci credeva, e dopo arrivava, va bene, se non arrivava non fa niente. Va bene, vi ringrazio. Grazie a lei per la telefonata. Allora, le risponderemo magari subito dopo il collegamento con Gianluca, che vedo già pronto appunto dalla sede di Confindustria Alto Adriatico qui a Trieste. Allora, nuovamente buongiorno Gianluca, qual è la situazione e quali sono gli incontri previsti per oggi sul futuro della Varsila di Bagnoli della Rosandra? Sì Laura, grazie. Allora un incontro questa mattina con MSC e nel pomeriggio con l'azienda Varsila, quindi i sindacati sono qui in sede Confindustria Alto Adriatico e stanno aspettando, credo, i dirigenti di MSC in questo momento, poi nel pomeriggio appunto l'incontro con quelli aziendali di Varsila. E cosa si aspettano i sindacati? Beh, si aspettano passi avanti, risposte sia sulla chiarezza totale sul piano industriale, ma anche per quanto riguarda la questione lavoratori, quindi insomma la loro occupazione. Quindi siamo ancora in una fase interlocutoria, ma non si vuole che questo incontro sia meramente interlocutorio, quindi chiarezza sugli obiettivi da raggiungere per quanto riguarda anche l'ingresso di MSC e ovviamente il destino dei lavoratori, quindi ripetiamo piano industriale soprattutto, e per capire anche cosa succederà nei prossimi mesi, nei prossimi anni, quale sarà anche la strategia di sviluppo per Trieste a livello industriale. Sappiamo che il tessuto industriale triestino negli anni purtroppo
purtroppo nei decenni si è via via dissipato. Ci sono tutte le sigle sindacali all'interno, noi abbiamo già fatto un giro tavolo che mostreremo all'interno del servizio di Tele4 con i presenti, nessuno farà una battuta ora perché vogliono attendere l'esito di questi due incontri, quindi dobbiamo aspettarci questo pomeriggio di avere un'interlocuzione appunto con i rappresentanti delle sigle sindacali proprio per capire che cosa emerge da questo importante incontro. Ripeto, un incontro che non vuole essere da parte dei sindacati meramente interlocutorio. Noi qui abbiamo parlato off records solo con i sindacati, appunto le rappresentanze di MSC non sono ancora arrivate, però insomma è chiaro che l'obiettivo è avere delle risposte. Non si esaurisce la questione in un incontro come questo, ma sicuramente è un incontro importante perché appunto, ripetiamolo, prima con MSC questa mattina con i vertici di MSC e poi con i vertici di Wärtsilä questo pomeriggio. Quindi insomma un incontro che, dicono sindacati e lavoratori, deve fornire delle risposte da tanti punti di vista, piano industriale e occupazione lavorativa. Questa è la situazione. Laura, aspettiamoci questo pomeriggio di avere maggiori dettagli, naturalmente seguendo il telegiornale delle 19:30 scopriremo appunto qual è stato l'esito di questi due importanti incontri. Questa è la situazione dalla sede di Confindustria Alto Adriatico. Ti restituisco la linea. Grazie a Gianluca Paladin, chiarissimo come sempre. Allora è un incontro importante, vedevo che annuiva, no? Quando parlava il nostro collega in particolare del tessuto industriale, no? Che è sempre meno pesante insomma, sul territorio, purtroppo, e anche l'Europa però può fare molto, no? Sulle politiche poi industriali dei vari paesi per lo sviluppo industriale che ci vuole. Insomma, sì, potrebbe rendere conveniente l'idea di investire in certe zone europee, anche perché ormai ci sono tantissime aziende che ovviamente delocalizzano, quindi uno dei punti strategici del nostro programma sarebbe quello di cercare di fornire degli incentivi alle imprese che invece decidono contro tendenza di recuperare la produzione in zone di riferimento dell'Unione Europea. Penso che comunque un po' di difficoltà per quanto riguarda la produzione industriale si rinvenga anche nella difficoltà a reperire manodopera. Anche perché si sa che tante delle professioni canoniche dei colletti blu non sono più di interesse di parte della popolazione. Quindi forse, lo voglio dire a livello di riflessione condivisa, insomma come una chiacchierata tra amici, forse si potrebbe pensare di valutare questa carenza di manodopera con un utilizzo invece un po' più strutturato dei flussi migratori. Perché ci sono tantissimi migranti che vengono qui senza aver diritto all'asilo o alla protezione internazionale, ma invece tanti altri avrebbero i requisiti per poter stare qui nella piena legalità, e quindi posto che devono restare qui piuttosto che tenerli chiusi senza far nulla negli hub o in esperienze di accoglienza diffusa male realizzate, male ipotizzate, si potrebbe invece pensare con finanziamenti e fondi europei magari insomma un programma di inserimento in queste professioni dove magari c'è un po' di carenza di offerta. Sono proprio le associazioni come Confindustria spesso, no, che richiedono questo tipo di provvedimento proprio per avere più manodopera che magari non riescono a trovare in certe situazioni. Allora, ci scrive ancora un altro telespettatore, dice ancora sulla politica estera, dunque l'Italia dice sempre che non è coinvolta nel conflitto, parla dell'Ucraina in questo caso, ma se io vendessi armi ad un delinquente verrei incriminato perché io sì, gli autisti sono passer, le ONG invece salvano, gli autisti privati arrestati ma non quelli del bus se trasporta clandestini, invece di arrestare i clandestini i possibili criminali si accolgono prima tutti indiscriminatamente con i minori non accompagnati che invece di accompagnarli a casa loro come con i nostri minori. Insomma fa il due pesi due misure, dice, no? Questo telespettatore che non si firma, però insomma è chiaro il suo discorso. Sì, perché noi come terra di confine purtroppo oltre alla canonica migrazione dall'Africa sopportiamo il peso di quella della rotta balcanica. Certo. E qui penso che ci sia un'ennesima accusa da poter muovere nei confronti dell'Unione Europea e in parte ad alcuni dei suoi Stati membri. Sto pensando ai veri paesi di primo approdo, quindi la Slovenia, la Croazia, perché secondo il Trattato di Dublino si dovrebbero occupare di tutte le procedure di identificazione e poi di ottenimento del diritto di asilo e di protezione, ovvero del respingimento, i paesi di primo approdo. Quindi sicuramente soggetti che arrivano dall'Afghanistan, dall'Iraq,
che passano per la Turchia, ovviamente il primo approdo sicuramente non è il Friuli Venezia Giulia. Quindi io credo che bisognerebbe ricordare alla Slovenia e alla Croazia che fanno parte dell'Unione Europea, che hanno accettato i trattati così come sono stati ideati, stipulati, per cui dovrebbero rispettarli, e in questo quindi l'Unione Europea dovrebbe insomma farsi portavoce delle difficoltà in cui versa l'Italia, che obiettivamente è lasciata sola. E penso anche all'adozione delle ultime normative per l'asilo e la redistribuzione dei migranti. Anche questa, secondo me, nonostante sia stata gestita dal Partito Popolare Europeo, quindi partito che mi è caro perché è affiliato al partito che rappresento in questo momento, però anche questa normativa non è stata ben congegnata, perché prevede la possibilità di una redistribuzione più equa tra tutti i paesi, ma lo Stato che invece è contrario se la scampola versando una sorta di ammenda in una cassa comune che dovrebbe servire per i rimpatri. Rimpatri che quindi il più delle volte dovrebbero essere effettuati dall'Italia, dato che è il primo paese di frontiera, il primo paese di approdo della maggior parte dei migranti. Ma queste risorse di questo fondo comune in realtà all'Italia non arrivano mai, e qui invece vorrei fare una battuta su una particolarità che ho conosciuto con la professione che faccio, che è quella di avvocato, e quindi più delle volte mi è capitato di avere qualche mio assistito destinatario di un provvedimento di espulsione e quindi insomma lo si invitava ad abbandonare il paese proprio perché l'Italia non aveva fondi per il respingimento, e quindi ovviamente un provvedimento di questo tipo è destinato a restare solo sulla carta, perché poi cosa succede? Il soggetto che fino a quel momento comunque era regolare, in quel momento diventa regolare, continua a restare in Italia come clandestino. E quindi sì, perché se uno sta in Italia perché ha appunto il diritto all'asilo, alla protezione, bene, e quindi che ultimi perfezioni tutte le pratiche amministrative e burocratiche. Se viceversa non ha diritto, dovremmo riuscire ad avere le risorse per attuare in concreto i respingimenti, perché è molto bello dire respingiamo, ma se poi di fatto mancano le risorse o comunque non si sanno neanche i paesi di destinazione, perché tante volte ovviamente i migranti vengono, distruggono i documenti, per cui non si sa da dove vengono, da dove provengono, i governi di riferimento sono i primi a non farsi interlocutori perché non li vogliono riaccogliere, quindi questo problema dovrebbe essere affrontato solamente a livello europeo, quindi non propaganda a livello appunto... È uguale per tutti i paesi, chiaramente, no? Uniforme in questo senso. Sì. Chiarissimo. Questa è una questione che viene dibattuta spesso anche qui a Sveglia Trieste, questa dei documenti che vengono strappati oppure abbandonati, insomma, no? Proprio per non risalire alla provenienza. Allora c'è il nostro amico Marco Englaro che ci manda una nuova vignetta che commenta una notizia di cronaca di oggi, c'è sul giornale, poi la rivediamo insieme. Allora, Friuli Venezia Giulia primo posto come posto ideale per fioi e giovani, peccato che siamo tutti vecchi. Carina, insomma, fa sorridere. È il problema dell'inverno demografico che si sente a livello italiano ma anche a livello europeo. È vero, il problema demografico si riferisce poi alla notizia che abbiamo letto oggi sul Piccolo, era pubblicata sul Sole 24 Ore questa classifica, no, annuale che viene anche suddivisa da qualche anno a questa parte per fasce d'età, e quindi dice il titolo: benessere giovani al top, Gorizia regina nazionale addirittura, ma tutto il Friuli Venezia Giulia brilla per la qualità della vita, sia per addirittura paradossalmente per i bambini e per i giovani, mentre per gli anziani siamo in posizioni un po' più basse, no? Questo dal giornale di oggi. Poi c'erano anche le interviste ad alcuni giovani di Gorizia che contestavano un pochino, no? Questa situazione che non sarebbe così idilliaca a Gorizia, dice né pub né discoteche, altro che Mecca Young, questo è un posto per anziani e famiglie, insomma c'è questa doppia faccia della medaglia. Per i giovani ci sono anche varie politiche che avete in programma, no? Come sì, Alternativa assolutamente, ci Popolare. rifacciamo al manifesto dotato dal Partito Popolare Europeo, sezione giovanile, e quindi pensiamo che sia importante investire sulla formazione soprattutto dei giovani, andando a uniformare quelle che sono le discipline per quanto riguarda gli apprendistati e i tirocini, perché tantissime volte, vedo anche per esperienza tantissimi miei compagni di corso, colleghi di corso, che hanno preferito migrare verso paesi tipo la Germania o la Francia perché offrivano a parità di impegno diciamo professionale una remunerazione molto più elevata, e quindi va bene
sfruttare, agevolare, incentivare e promuovere il movimento degli studenti e dei giovani all'interno dell'Unione Europea, però a parità di condizioni, perché altrimenti mi sembra quasi una concorrenza sleale per insomma, cercare di tirare via ulteriori risorse dal nostro paese. Pensiamo poi di cercare di utilizzare gli investimenti della Banca Europea, degli investimenti della Banca Centrale, per agevolare l'accesso al credito dei giovani, sia per la costituzione di start-up sia per l'accessione di mutui per la casa. Questo dovrebbe avere come ritorno anche, si spera, un'incidenza sulla natalità, perché tante volte si dice che c'è una crisi appunto delle nascite, ma non è così banale fare una famiglia, perché a parte l'uomo e la donna servono i soldi poi per mettere al mondo una creatura, e quindi se si vuole davvero incidere sulla natalità ovviamente bisogna farlo con una mano al portafoglio. Poi incentivare programmi come l'Erasmus, anche estendendo la palesi extra UE, quindi la Gran Bretagna, per quanto possa sembrare strano, ma ormai è extra UE, gli Stati Uniti. E poi abbiamo una parte molto interessante sulla salute mentale, che detta così può sembrare un po' d'effetto, ma in realtà con la nascita della pandemia e anche poi con la chiusura, insomma, si è assistito ad un problema diffuso nei giovani per depressione, per crolli emotivi, quindi pensiamo che la salute mentale sia un tabù che dobbiamo superare, perché tante volte la salute psichica è vista come un problema antisociale. Noi a Trieste non abbiamo questa idea, fortunatamente, perché insomma siamo una terra che ha sperimentato con Basaglia qualcosa di unico e di pionieristico, ma penso che a livello nazionale ci sia ancora questo tabù che invece andrebbe sconfitto, quindi l'Unione Europea potrebbe fare delle campagne informative e potrebbe cercare di inserire un percorso psicologico all'interno degli istituti scolastici, così come è previsto anche negli Stati Uniti, e poi comunque incentivare il ricorso ad assistenze psicoterapeutiche, counseling, insomma attività di questo tipo. Allora, grazie a Lucrezia Kermaz di Alternativa Popolare per essere stata con noi. Torni presto a trovarci qui a Sveglia Trieste. Grazie a voi e buon proseguimento. Buon lavoro, grazie, e noi ci fermiamo qui. Grazie a tutti per averci seguito e buon proseguimento di giornata.